Oggi il terzo incontro dedicato alla storia distorta, a raccontare il Novecento italiano, le insidie dell'uso pubblico. Io porterò via veramente pochissimo tempo perché un po' l'abbiamo perso e la giornata di oggi è dedicata alla Prima Repubblica. Dopo l'excursus che abbiamo fatto la scorsa volta sulla Prima e la Seconda Guerra Mondiale e la prima lezione, un dialogo generale sull'uso pubblico della storia, oggi ci dedichiamo alla Prima Repubblica con un intervento di Marcello Ravveduto, Il lato oscuro del miracolo economico italiano, e Benedetta Tobagi, Non solo anni di piombo, anni 70 tra politica e terrorismo. Marcello Ravveduto insegna storia contemporanea e digital public history all'Università di Salerno e di Modena e Reggio Emilia, è componente del consiglio direttivo dell'Associazione Italiana di Public History, del comitato scientifico del Master per esperto in comunicazione storica dell'Università Roma III e del comitato scientifico della Biblioteca Digitale sulla Camorra presso l'Università Federico II di Napoli. È il direttore scientifico del laboratorio interdipartimentale di storie media audiovisivi dell'Università di Salerno e della galleria virtuale sulle mafie e l'antimafia nella Casa Museo Gio Petrosino. Ha scritto numerosi volumi, ricordo l'ultimo del 2019, Lo spettacolo della mafia, storia di un immaginario tra realtà e finzioni, delle edizioni Gruppo Abele. Benedetta Tobagi invece è storica e scrittrice, laureata in filosofia con un PhD in storia contemporanea presso l'Università di Bristol, ha proseguito le ricerche sullo stragismo con una borsa di ricerca presso l'Università di Pavia, è stata conduttrice radiofonica per la RAI e collabora con La Repubblica, il quotidiano. Ha pubblicato volumi Come mi batte forte il cuore, storia di mio padre, nel 2009, riedito nel 2011, Una stella incoronata di buio, storia di una strage, il saggio Piazza Fontana, il processo impossibile, ed è appena uscito alle stampe per Einaudi il nuovo volume La resistenza delle donne, che tra l'altro ci auguriamo di portare nel 2023 e di presentare anche a Udine. Io lascio subito la parola ai nostri ospiti in modo tale che possano condurvi in questa nuova indagine e pensiero sull'uso pubblico della storia e su quanto a volte quello che ci viene raccontato della storia è basato su pregiudizi che vengono continuamente ripresi e c'è bisogno a volte di fare nuovamente il punto della situazione e rileggere gli eventi storici. Lascio la parola a Marcello Ravveduto, che ringrazio ovviamente per aver accettato il nostro invito, così come ringrazio anche Benedetta Tobagi, che oggi viaggerà in giornata da Milano a Udine, quindi per entrambi siamo veramente molto onorati di avervi nostri ospiti. Grazie per l'invito, grazie per l'occasione di riflettere su questi aspetti della Prima Repubblica. In realtà io avevo preparato un intervento che era una sorta di laboratorio con le fonti audiovisive e purtroppo non siamo in grado di far andare i video, e quindi naturalmente cercherò io velocemente di spiegare quello che avevo inserito come clip per fare una riflessione su questo percorso. In sostanza abbiamo con Benedetta abbiamo un compito gravoso, che è quello di prendere in mano l'aspetto della modernizzazione italiana, sostanzialmente, che si svolge tra gli anni 60 e gli anni 70 nel nostro paese, e soprattutto siamo di fronte a due temi molto interessanti, perché gli anni 60 sono passati alla storia come gli anni splendidi e gli anni 70 come gli anni bui, quindi siamo di fronte ad un lavoro molto particolare e interessante, cioè io devo scurire gli anni 60 e lei li deve illuminare gli anni 70. Non è un caso che gli anni 60 vengono ricordati come gli anni del miracolo, no? Un po' come la questione del Risorgimento. Noi utilizziamo molto parole e metafore religiose per poter raccontare pezzi della nostra storia. In realtà miracolo lo dissero gli inglesi, non tanto noi, no? The miracle, dicevano gli inglesi, quando questa piccola nazione rurale si stava trasformando in una grande nazione industriale. Così da una parte
il miracolo è fonte di luce, così come quella che affronterà Benedetta sono anni scuri, no? Il piombo che è molto scuro e che ci dà il senso dell'impenetrabilità. Ora, l'altro elemento quindi quello che invece io tenterò di fare, spero di riuscirci, è quello di parlare di luce e ombre, come appunto quando una luce viene proiettata c'è sempre un'ombra dietro, si forma sempre un'ombra dietro le spalle di una luce. E vi ho messo simbolicamente per iniziare come copertina proprio le luci e le ombre, cioè Modugno nel Festival di Sanremo del 1958 e Dino Risi, Il sorpasso 1962. Sono questi gli elementi forse di apertura e di problematizzazione di quella che è il miracolo. Modugno apre le braccia alla modernità che sta arrivando. Finalmente abbiamo messo alle spalle gli anni della guerra, finalmente abbiamo messo alle spalle l'Italia rurale, l'Italia dei poveri, finalmente questa Italia si apre, no? Così come il gesto che fa la prossemica che usa Modugno nel suo volare. E volare è stato anche ricordato più volte, è proprio la metafora di questa Italia che comincia a crescere, i cui numeri sui consumi cominciano a volare. Diventiamo nel giro di 5 anni la seconda nazione per la produzione di frigoriferi, la terza nazione per la produzione di lavatrici, quindi diventiamo una grande nazione, più che una grande nazione, un grande paese, diciamo, un grande apparato industriale che è in grado di affrontare quella che è la modernizzazione del neocapitalismo. Allo stesso tempo gli intellettuali si cominciano a porre il problema di fronte a questa modernizzazione. Tra gli intellettuali stiamo parlando di tutti quelli che svolgono un ruolo pubblico, perché questo è un elemento molto importante e centrale degli anni 60. Gli intellettuali sono i cineasti, gli intellettuali sono gli scrittori e cominciano ad avere una dimensione pubblica grazie ai media, a un ruolo pubblico specifico. Sicuramente per questi anni il cinema è l'agente di storia più ricorrente. Quando dico agente di storia voglio dire che il cinema è in grado di rispecchiare la dimensione della problematicità e della complessità che comincia ad assumere quegli anni. E il primo, forse il manifesto di questi problemi, no? Di questa Italia problematica, che non è più quella rurale, che si dibatte tra la figura del giovane studente in giurisprudenza come Jean-Louis Trintignant e invece l'opportunista del miracolo, cioè Vittorio Gassman, l'abbiamo appunto nel sorpasso di Dino Risi. Questa Italia che è in bilico, no? Tra una modernizzazione di opportunisti, faciloni e l'altra invece ferma, rigorosa, ancora attenta nello studio. Questa Italia che sta sorpassando le altre nazioni e che in questa fase di sorpasso può rischiare. Così finisce il sorpasso, no? Con un incidente stradale. Quindi attenzione al sorpasso nella modernizzazione, perché si può perdere tra i due. Quello che muore non è l'opportunista, ma muore quello rigoroso, lo studioso, il ragazzo in gamba, il ragazzo per bene. E questo è un elemento diciamo, sicuramente di un elemento di riflessione che cominciano gli intellettuali in quegli anni. Le ombre sono legate alla preoccupazione che la modernizzazione faccia perdere anche tutti i valori dell'Italia rurale. Come ben sapete, questo è un problema che si porrà molto chiaramente già a partire da questi anni, e lo vedremo più avanti, Pasolini. Ora, l'immaginario è in grado di raccontarci queste cose, il cinema è in grado di mostrare questi elementi e allo stesso tempo anche di esaltarli, perché se noi pensiamo agli anni 60 e pensiamo a come sono stati raccontati, io vi faccio vedere questa slide, vedete, questo è un film degli anni 80 di Carlo Vanzina, Sapore di mare. Siamo alla metà degli anni 80, c'è il secondo miracolo economico, tutto il secondo miracolo economico viene raccontato sulla base del primo grande miracolo economico, quello degli anni 60, perché questo racconto attiva quello che è un elemento tipico che parte appunto dalla neotelevisione in poi, cioè dalla fine degli anni 70, cioè quello della nostalgia mediale.
E il cinema, che non è più il grande agente di storia degli anni 60, ma la televisione è diventato il nuovo agente di storia, cerca di ritrovare attraverso la nostalgia mediale una narrazione, un collegamento con quelli che sono stati gli anni del miracolo. Guardate come questo è il trailer, vi ho preso delle fotografie dal trailer di Sapore di Mare, ritornano gli anni 60, un tuffo negli anni 60, ritornano i sentimenti, ritorna l'allegria, ritorna la musica. Perché la musica? Perché la musica dentro questo racconto è l'elemento di rimediazione vero e proprio, cioè la musica è centrale per cercare di innestare diversi pubblici che si stanno formando in questa Italia moderna, quelli del cinema, quelli dei primi concerti, ma soprattutto quelli della televisione, di Sanremo, delle nuove starlet che abbiamo in giro, che abbiamo nel nostro paese, Mina, Celentano. E anche in questo caso la musica è centrale, se pensate alle luci e ombre, perché una cosa è l'Italia di Mina e l'altra è quella di Gigliola Cinquetti. Mina è la modernità, è quella che ha un figlio fuori dal matrimonio, no? E che viene cacciata dalla televisione per un anno, per 2 anni. Gigliola Cinquetti è quella che ha raccolto oltre 400.000 lettere conservate proprio qui, diciamo in archivio, e quelle lettere sono il racconto di una serie, diciamo, di giovani italiane che la vedono come la possibilità di essere e di tenere fermi quei valori del cattolicesimo, del non ho l'età ovviamente, della purezza dentro l'Italia modernizzata. Da una parte Mina, che appunto che con la sua voce jazz già rompe la melodia, no, del classica della canzone italiana, e una Gigliola Cinquetti che invece è melodica, non ho l'età, e che racconta appunto quest'Italia dei valori dentro la modernità. Ma c'è anche qualcun altro che è in grado di raccontare l'altro miracolo economico, così viene raccontato, l'altra faccia del miracolo economico. Questo che vedete, purtroppo non posso far partire le clip, ma sono 3 clip prese da un documentario del Partito Comunista Italiano. Il regista era Sergio Spina, la produzione è proprio diciamo, l'ufficio stampa e propaganda del PC, e lo trovate facilmente in YouTube, perché ovviamente fa parte dell'archivio audiovisivo del movimento operaio, che ha caricato tutti i suoi prodotti, la maggior parte dei suoi prodotti, insieme all'Istituto Luce in YouTube, per darne appunto una lettura possibile ad un pubblico più vasto possibile. E qui abbiamo che cosa? Nella prima clip c'è il racconto di questo mezzogiorno arretrato, di questo mezzogiorno sonnacchioso, lento, ma soprattutto marginale, di un mezzogiorno che viene visto e raccontato attraverso la povertà materiale, diciamo, delle classi rurali, potremmo dire, un mezzogiorno che fatica e a stento riesce a guardare a quella che è la modernità del nord. E un mezzogiorno nella seconda clip invece che viene rimodernato con i soldi investiti dal governo, case popolari, ospedali, ma ci fanno vedere delle case popolari vuote, degli ospedali non funzionali. E dunque questo miracolo che viene raccontato dalla Democrazia Cristiana, che nello stesso periodo fa altri documentari che si chiamano Gli anni felici e Gli anni felici continueranno, è visto con gli occhi di chi racconta quegli aspetti del miracolo economico che non vengono raccontati, cioè quella di uno sperpero del denaro, non dell'utilizzo ai fini della crescita civile ed economica del Mezzogiorno. Ed infine l'ultima clip, la piazza dei lavoratori agricoli, che dopo le fatiche cominciano a decidere di andare al nord. E dunque la migrazione come elemento centrale di questa narrazione dell'altro miracolo, di questa povertà che non viene risolta sul territorio e che invece determina, se vogliamo, come possiamo dire,
un travaso vero e proprio, non solo di risorsa lavoro, ma anche di sentimenti, un travaso anche di psicologia, anche di mentalità. Potremmo dire che in quel momento, in quella che si sta costruendo, che è la nazione democratica, perché noi abbiamo avuto la nazione liberale, la nazione fascista e la nazione democratica, che è più complicata perché si forma e si fonda anche sugli immaginari che si devono costruire insieme, sul fatto che si comincia a costruire un immaginario che sia una comunità immaginata, direbbe il filosofo storico filosofo Bergson, cioè l'elemento per il quale io che vivo a Salerno e voi che vivete ad Udine abbiamo delle immagini che ci accomunano. Guardando un'immagine come quella che vi ho fatto vedere di Modugno sappiamo anche a distanza, anche senza conoscerci, che siamo italiani. E questo elemento passa attraverso questi anni, attraverso anche il racconto delle luci e delle ombre. Non va neanche avanti, diciamo. Ecco qua. E l'elemento, per esempio, è evidente che un film come Rocco e i suoi fratelli del 1960 di Luchino Visconti, io qui avevo messo un pezzo del trailer dove si dice che Luchino Visconti racconta finalmente quell'Italia che nessuno vuole raccontare. Il film censurato, dopo qualche mese ritorna al cinema senza censura e lì vediamo come c'è qual è l'impatto, qual è l'influenza che ha la società industriale nei confronti della società rurale del Mezzogiorno. La scena iniziale, no, dell'arrivo della famiglia di Rocco a Milano, nella periferia dove arrivano tutti i meridionali, loro arrivano con queste valigie portate in testa, addosso, e la signora in dialetto milanese gli dice: ma da dove venite? E loro rispondono: la Lucania, la Basilicata, Africa, risponde la signora, no? E questo elemento è un elemento che ci racconta quanto in quegli anni si viva una dimensione legata all'ombra che negli studi storici ancora non è stata affrontata fino in fondo, cioè l'idea di avere un solo Stato e due società, che è il problema vero storico dal nostro punto di vista e che si pone con urgenza in quegli anni, perché per la prima volta gli italiani si incontrano non per fare la guerra, ma per fare la nazione democratica, cioè per il lavoro. E questo elemento è un elemento interessante perché si coniuga con un altro tipo di eccolo qua. Sì, si coniuga con un altro film che è il primo film di Lina Wertmüller, I Basilischi, del 1963. Nella prima clip il racconto è quello di un paese statico, fermo, assolato, silenzioso. Sembra un paese dell'Ottocento ed infatti quello che ci fanno vedere, si vede anche nella fotografia nel fermo immagine, è un paese che ha ancora un impianto di ottocentesco liberale. La vera grande modernizzazione in Basilicata la portò Nitti, non il miracolo economico. Sono gli stessi anni, poco dopo, in cui noi abbiamo vissuto l'idea di Matera come vergogna nazionale, in cui ancora arrivavano da tutto il mondo ad andare a vedere questi materani che vivevano nei sassi, che vivevano nelle grotte. La Basilicata, questo mondo che Carlo Levi ci aveva raccontato come già fermo nel tempo, negli anni del fascismo, del Cristo si è fermato ad Eboli, no? Qualcuno potrebbe dire una battuta, però veniva dalla Palestina, quindi ecco, vabbè. L'elemento della staticità è dato, della staticità fisica, è raccontato anche come elemento della staticità sociale. Nell'altra clip che avete a fianco c'è il papà di questa famiglia protagonista del film, che è il notaio del paese. E c'è il primo figlio che si è laureato, è diventato farmacista e che aspirerebbe ad avere un suo ruolo autonomo, e però non lo può avere. Dice: tu ti sei laureato, ti ho fatto laureare farmacista, adesso ti devi sposare la figlia del farmacista perché è quello il tuo destino. Ti hanno visto passeggiare con la figlia di un contadino e non è possibile che tu possa passeggiare con la figlia di un contadino, perché il tuo destino è Elenuccia, la figlia del farmacista. E il figlio risponde: papà, ma Elenuccia è grassa e tu la farai dimagrire, ma Elenuccia è brutta,
la moglie bella fa l'uomo cornuto. Questo è il dialogo tra i due. E la cosa interessante è che il secondo figlio, che è più moderno, che è quello che va all'università a Bari, che vorrebbe che parla, chiacchiera, così si dice nella terza clip, di voler andare a vivere a Roma e fare l'università a Roma, non gli dà il voi come il primo figlio, ma gli dà il tu. E il padre dice: tu mi farai morire perché tu non rispetti, io davo il voi a mio padre. Ed infatti il primo figlio, che è cresciuto molto fortemente sotto la dinamica appunto del notaio del paese, quindi dell'elite, il notaio, il farmacista, il sindaco, il parroco, il maresciallo dei carabinieri, in questa staticità in cui la replicazione è sempre la stessa, e chi ha un podere dentro quel paese, dentro quella staticità, chi ha la proprietà terriera non la può condividere con i contadini. Tant'è vero che il figlio, insieme al suo migliore amico, vogliono cercare di mettere su una cooperativa per cercare di far lavorare anche gli altri. Il padre dice: ma tu sei caduto con la testa a terra, sei impazzito. Vuoi mettere il mio podere, che ci dà 100 lire al mese, in mano agli altri. Dunque c'è un conflitto, siamo nel 1963, dentro questa famiglia tra padri e figli. Un conflitto che è quello di vedere, diciamo, di cercare autonomia rispetto a quella staticità, a quel mondo chiuso che è rappresentativo, diciamo, che rappresenta questa società classista, potremmo dire. E c'è non l'ho messa qui questa clip, ma visto che, diciamo, ho tempo di raccontare a voce, c'è un altro spezzo di questo film che è molto interessante, dove la Wertmüller si sofferma sulla controra. Per voi non ha nessun significato la controra. Al di sotto di Roma la controra significa la siesta, è come la siesta spagnola, cioè è l'ora contro l'ora, cioè ferma l'ora perché si ferma il mondo. E ci racconta questa controra di questo mondo che si addormenta, dove Morfeo diventa la divinità assoluta e il maestro va a scuola a correggere i compiti, ma si addormenta sulla cattedra, il barbiere si addormenta sulla sedia e tutte le famiglie dormono. Questo mondo fermo, statico, no? Potremmo dire con l'ultimo film, diciamo, richiamando il titolo dell'ultimo film di Leonardo Di Costanzo, Aria ferma, tutto fermo. Mi prende in giro, una volta faccio così, una volta faccio così, vediamo un po'. Verso il basso non va. Ecco qua. Sì, credo che sia questa, sì. Sì, perché questa qui? Lo vedete lì a sinistra Luigi Tenco, per chi lo ricorda, insieme all'altra protagonista del film, La Cuccagna. È interessante perché lei rappresenta una giovane donna che vuole tentare fino in fondo di essere autonoma. Comincia a fare la dattilografa, ma tutte le persone che incontra non la considerano in quanto donna. La considerano come una bella ragazza, la considerano come una persona da sfruttare, ma mai come una persona che può assumere una sua dimensione di autonomia attraverso il lavoro. La donna non è destinata a questo, è un mondo che sembra che mai la faccia apparire. L'unico che la considera è un idealista. L'altro protagonista, rappresentato da Luigi Tenco, il quale in un film del 1962, la cui regia è di Luciano Salce e si chiama La Cuccagna, quando la incontra per la prima volta non la importuna, ma vuole capire chi è. Perché lui è un idealista e allora comincia a dire: che fai? Stai attenta, lei non riesce ad attraversare la strada perché le auto non ne consentono questo traffico, per cui le città non erano abituate al traffico, questo traffico veicolare, lei non le hanno mai insegnato ad attraversare la strada. E allora dire: guarda, ci sono le strisce, stai attenta. Allora lui l'aiuta ad attraversare la strada e mentre stanno attraversando lui comincia a dire: ma che sono tutte queste macchine? Com'è possibile? Dove prendono i soldi per tutte queste macchine? Guarda quello, che faccia che ha comprato l'auto, sicuramente è un ladro. E questo lo dice inveendo contro quella società, insomma, inveendo contro quella modernizzazione.
Ad un certo punto le domanda: ma tu perché hai queste carte in mano? E lei dice: sto facendo indagini di mercato. E lui comincia a ridere. Indagini di mercato. L'America ci ha rovinato, lui dice. Le indagini di mercato come se fossimo un grande paese industriale, no? C'è questa. Allora lei comincia a domandarsi: ma sei comunista? Perché evidentemente c'ha un'azione proprio contro quella società che è in quel momento. Ma lui dice un'altra cosa, dice una cosa molto interessante. Siamo nel 1962, fino a quel momento si è parlato di questo tema come se fosse parte della questione meridionale, non come di una questione nazionale. E lei dice: ma quali indagini di mercato? Bisogna fare le indagini e le inchieste sulla mafia. 1962. E dall'altra parte che cosa vediamo? Vediamo un mondo interessante, perché la scena dove c'è lei che è andata a casa di un imprenditore a cercare appunto per lavorare come segretaria e assistente, la sta riaccompagnando, è fuori Roma, la sta riaccompagnando a Roma, e qui vediamo delle baracche. E questo è l'imprenditore milanese, diciamo, è lo stereotipo tipico, che è andato a Roma e dice: qui a Roma si sta bene dal 1922. E da allora Roma è cominciata a diventare una grande città, a crescere, però guardi queste baracche non hanno il bagno, però hanno, e fa vedere la scena, diciamo il piano sequenza, però hanno le antenne della televisione, non hanno il bagno ma hanno la televisione. Questo è il racconto che ce ne fa Luciano Salce, che è uno che poi sarà non solo regista ma anche uno scrittore ironico molto interessante nella storia del nostro paese, anche spesso dimenticato, perché aveva uno sguardo sardonico, no, sulla società italiana, proprio sull'idea di luci ed ombre. I tempi forse ci sono. E l'altro aspetto sicuramente che ci proietta un'ombra sul miracolo economico, vediamo se faccio così, è legato, faccio prima presentazione, vediamo se mi fa scorrere in questo modo. Si legge? No, adesso facciamo così. È sicuramente la speculazione edilizia. Vi dicevo gli intellettuali. Italo Calvino scrive già un romanzo a puntate nel 1957 che si chiama La speculazione edilizia, che poi sarà pubblicato in Audi nel 1963, dove Quinto è il protagonista di questa storia, di una famiglia borghese decaduta che si allea con uno di questi tanti imprenditori edili del miracolo economico. E che cosa dice? Lui vede la distanza che c'è tra tutti e due, però poi si accorge di qualcosa con questo Caissotti, no? Che viene visto come quasi un mostro morale dal punto di vista del racconto che ne fa Quinto, come borghese, no? di questi popolani che fanno gli imprenditori e si stanno avventando sul miracolo economico. Poi rimane colpito di una cosa di questo uomo che lo collega a questo uomo senza scrupoli, che entrambi hanno fatto la resistenza e scrive Calvino: bella curva aveva preso la società italiana, due partigiani, un paesano e uno studente, due che si erano ribellati insieme con l'idea che l'Italia fosse tutta da rifare, e adesso eccoli lì, cosa sono diventati? Due che accettano il mondo com'è, che tirano ai quattrini e senza più nemmeno le virtù della borghesia di una volta, due pasticcioni dell'edilizia, e non per caso sono diventati soci d'affari e naturalmente cercano di sopraffarsi a vicenda. È l'Italia del nostro amico del sorpasso, no? Del Gassman del sorpasso, è l'Italia che si avventa sul miracolo economico. E la speculazione edilizia però è centrale per raccontare le ombre del miracolo economico, perché diventa un pilastro fondamentale dell'economia di rapina, potremmo dire, di quegli anni. A sinistra avete l'incipit delle Mani sulla città di Rosi, in cui Edoardo Nottola, questo imprenditore edile, eletto consigliere comunale e poi assessore ai lavori pubblici, racconta, no? Dice: noi dobbiamo spostare lo sviluppo della città da quella parte a questa parte.
Questo è terreno agricolo, diventerà, grazie al nostro intervento, terreno fabbricabile. Quello che noi oggi compriamo a 1 varrà 1000 e il comune si occuperà di portare tutti i servizi. E poi dice, eccolo l'avvenire economico dell'Italia, quale fabbriche, quale industrie, operai, scioperi, no, qui non c'è nessun problema, noi costruiamo e non avremo mai il problema della produzione, del rapporto che si genera, anche della modernizzazione di classe che genera la produzione industriale. No? C'è il padrone e il muratore e la costruzione delle case. Questo è il vero, questa è la vera ricchezza. Una cosa, e questa scena trova un suo rispecchiamento in un'altra scena del boom di Vittorio De Sica e Zavattini, naturalmente la premiata ditta De Sica e Zavattini, che scrive un film molto interessante che appunto è quello che si chiama Il Boom, nel quale Alberto Sordi rappresenta un giovane che vive, che sta nel settore edilizio e che vuole a tutti i costi diventare autonomo, piccolo imprenditore. E allora va da questo Bausetti, che è un grande imprenditore, un palazzinaro, perché a Roma così si chiamavano, e cerca di fare l'accordo, l'affare. E dice la stessa cosa che dice Edoardo Nottola: compriamo un terreno, poi ci penserà il comune a portare i servizi ai nostri e noi venderemo. Ma c'è ancora una volta l'occhio dell'intellettuale, e non a caso dico l'occhio, perché De Sica e Zavattini guardano al boom come un elemento nel quale questa categoria, cioè di quelli che si vogliono arricchire a tutti i costi, da una parte si stanno indebitando. Sordi ha un debito enorme che non riesce a risolvere. Perché? Perché, come tantissimi italiani, sta spendendo più di quello che guadagna. Vi dice qualcosa il debito pubblico? Vabbè, comunque. L'altro elemento invece è legato al fatto che questo opportunismo alla fine ti può costare un occhio della testa. Tant'è vero che per poter ripagare i suoi debiti, Sordi dovrà vendere il suo occhio a Bausetti, questo imprenditore che l'ha perso in un cantiere qualche anno addietro. Capite come sono, c'è una parte di diversi intellettuali italiani, c'è un'attenzione specifica a alle ombre, no? Ombre che sono abbastanza, che diventano interessanti se andiamo a vedere invece l'anticonformismo della vita agra. Questo così lo fa. Se andiamo a vedere l'anticonformismo della vita agra. La vita agra, come sapete, è un romanzo di Bianciardi che è del 1962. Nel 1964 Carlo Lizzani ne farà un film. Il protagonista è Ugo Tognazzi. Vedete, la prima clip ancora è del boom e riguarda l'indebitamento. La seconda clip, quella centrale, vediamo un Tognazzi che, raccontando, leggendo il libro di Bianciardi su cui vengono montate le scene da Lizzani, racconta di questo miracolo economico delle auto, che non c'è più spazio per i pedoni devono passare camminando sulle auto, i pedoni per potersi far forza devono camminare compatti come se fossero un esercito, e quando e bisogna stare attenti perché all'improvviso ci sono delle buche perché è stato aperto un cantiere dove sta sorgendo un palazzo. Questa è la visione che ne fa in maniera anticonformista, no? Che ci fa Bianciardi, di questa società che si sta trasformando velocemente, dove l'uomo diventa un elemento marginale, al punto tale che sarà arrestato dai poliziotti perché sta facendo vagabondaggio, perché cammina a piedi. E l'altro l'altro elemento interessante è quello di vedere come nel trailer, per raccontare questi anni, per raccontare questo anticonformismo, nel trailer si dica che questo è un film esplosivo, che il protagonista è un esplosivo, un bombarolo vero e proprio, anticipando
un tema di De André di qualche anno dopo, è un bombarolo vero e proprio, e si vede Tognazzi entrare in un negozio dove acquista tritolo, bombe, micce, poi dice mi manda, lui, la persona che sta ricevendo l'ordine dice che gli preparerà tutto con un bel pacco regalo, poi esce da questo negozio come se fosse del tutto naturale e vede una persona vestita col cappello a penna e dice ciao Alto Adige, per dire come dentro quegli anni si comincia a formare un primo elemento, che è quello di una violenza estrema legata al terrorismo altoatesino, ma c'è un altro elemento che viene visto come una dimensione di risposta a quella società che sta andando modernamente, molto velocemente, no? Quindi l'idea del bombarolo è quello di mettere una bomba dentro, anche dal punto di vista metaforico, dentro quel modo, quella visione di società che si sta formando. E solo la mano tua li fa funzionare, io ce l'ha con me, non mi sopporto. In realtà è modernissima il riconoscimento dell'impronta digitale. Eccolo qua, l'impronta digitale. Ecco, questo passaggio che vi ho fatto, l'economia di rapina sostanzialmente, è come questa economia di rapina viene raccontata. L'immagine non vi dice niente perché è un fermo immagine, ma qui c'era l'inizio dello spettacolo Vaillant di Paolini, nel quale appunto si racconta come questa economia di rapina sostanzialmente influisce anche su un altro aspetto moderno, cioè l'ambiente, la distruzione dell'ambiente, il rapporto tra paesaggio, natura e economia produttiva, economia industriale, una economia che è anche un'economia importante per il nostro paese, cioè quella dell'energia elettrica, e quello sarà ed siamo in un momento interessante di passaggio, perché siamo di fronte alla nazionalizzazione dell'energia elettrica, siamo alla fine del 1963, si sta lavorando per la nazionalizzazione dell'energia elettrica, e queste società private che si comportano in maniera appunto con un'economia che si approfitta del territorio, evidentemente sono dentro questa narrazione nella quale lo Stato deve intervenire per evitare che il paesaggio sia distrutto da questo intervento di una mano che tende al profitto e non alla costruzione e alla definizione di un'economia industriale che abbia anche un risvolto sociale. La nazionalizzazione dell'energia elettrica è questo sostanzialmente, perché le società private ovviamente non erano interessate a portare l'energia elettrica nelle case sparse in montagna, mentre lo Stato era interessato, perché avrebbe aumentato i consumi, avrebbe determinato un abbassamento della distanza, della marginalizzazione di quelle popolazioni rispetto al centro della nazione, cioè alla vita e alla crescita economica della nazione, e inoltre avrebbe determinato un abbassamento dei costi di produzione. Ora abbiamo parlato di Vaillant, come c'è anche la questione nel 1966 del crollo della Valle dei Templi, sempre legata ad un'economia di rapina edilizia. Ma c'è anche un altro tema molto importante negli anni 60 che è legato, questo può partire? Secondo voi parte? Non parte manco questo. Va bene, vi avevo fatto un montaggio di qualche minuto, proprio ristretto, no, 1 minuto e mezzo, di Comizi d'amore di Pasolini. Perché Comizi d'amore di Pasolini pone all'interno della questione degli anni 60 due questioni: il sesso e il ruolo della donna, che sono elementi dirimenti di quegli anni. E quello che ci fa vedere Pasolini è interessante e inquietante allo stesso tempo, perché da una parte noi cogliamo nelle nuove generazioni una predisposizione a parlare di sesso completamente diversa dalle generazioni precedenti, ma troviamo anche nelle generazioni precedenti, anche quando si va nel mondo rurale, una incapacità di affrontare l'argomento in maniera moderna, sempre legato a una dimensione morale. No? Mentre Pasolini lo pone in una questione secolarizzata,
prova a parlare con due ragazze che stanno insieme anche di omosessualità. Sono temi tabù che invece Pasolini mette al centro della discussione con un film che andrà, che a differenza di tanti altri film non desterà scandalo, ma sarà dal punto di vista della gestione appunto morale e dell'opinione pubblica difficilmente gestibile, difficilmente affrontabile da un certo punto di vista. Perché in una di queste clip che ho montato c'è anche un'altra questione tipica, che sarà tipica degli anni 70. Si parla di divorzio e c'è un ragazzo che viene intervistato da Pasolini e che risponde: io posso anche fare il divorzio, e lui afferma con forza di essere calabrese, ma se io faccio il divorzio alla fine le corna mi rimangono se mia moglie mi mette le corna. Quindi l'unica cosa, e lui non la dice la parola, fa un gesto, l'unica cosa è... Ovviamente siamo nell'Italia del divorzio all'italiana, no? In cui l'unico modo per divorziare è l'assassinio, cioè secondo sempre il ragionamento fatto in quegli anni. È un'Italia in cui le donne anche difficilmente riescono a porsi in questa dimensione come autonome. C'è una ragazza dentro questa clip che racconta proprio di come lei arrivi alla sua necessità di sentirsi donna e di vivere pienamente anche la sua dimensione sessuale solo perché ci è arrivata con coscienza, ma non perché le è stata imposta. E si sente Pasolini che dice complimenti, per dire che è una cosa rarissima che lei trova, 1963. E però proprio di fronte a queste luci ed ombre c'è tutto un racconto legato alla delusione di quella che è l'Italia del miracolo economico di quelli che avevano fatto la resistenza. Un po' come abbiamo visto nella speculazione edilizia di Italo Calvino. E un film come La vita difficile di Dino Risi, ancora una volta, che è il più grande poeta, potremmo dire, degli anni del miracolo economico. Poi ci saranno i mostri, che sarà un altro elemento, no? Già il nome ce lo dice, come questo periodo sia percorso da personaggi che diventano mostri morali. Famoso la prima clip, il primo racconto, no? dei mostri, no? Questo padre che invoglia il figlio a sfruttare tutto, non vai contromano con l'auto, picchia se devi picchiare, ruba se devi rubare. Finisce questo primo episodio, dopo ammazza il padre dopo avergli rubato i soldi, no? Quello è l'esempio che gli aveva dato. E questa dimensione, una dimensione della delusione, la troviamo in Una vita difficile, dove Alberto Sordi, ancora una volta, fa la resistenza, cerca di mantenere fermi i suoi principi fin quando non viene corrotto da un imprenditore, perché lui è un giornalista e fa una vita agra, anche in questo caso, e accetta di fare l'attaché di questo imprenditore, di scrivergli le lettere, di fargli da segretario, perché così questo è l'unico modo per poter sopravvivere in quell'Italia. Alla fine ci sarà un gesto di dignità, ma il conflitto è questo. Il conflitto è questo, un'Italia che si sta corrompendo ed è corrotta, di fronte alla quale chi ha fatto la resistenza, che era tutta da rifare, così scrive Italo Calvino, l'Italia tutta da rifare, non è stata rifatta. Liberale, classista. Così come nell'altra clip avreste visto un pezzo di C'eravamo tanto amati, che è un film che non c'entra con gli anni 60, ma che è il frutto di questo stesso racconto, no? Ettore Scola nel 74 mette tre mostri, due sicuramente, ma un altro bravissimo attore teatrale, Stefano Satta-Flores, Vittorio Gassman e Nino Manfredi, e questa generazione che ha fatto la resistenza. Dice Gassman che è quello che si è svenduto di più dei tre, no? Ha accettato di sposare la figlia di un palazzinaro negli anni 50 proprio per svoltare, e dice abbiamo fallito, è una generazione che ha fallito. E questo tema è un tema forte, quello della delusione, che è la delusione anche della politica politicante,
no? In un film diciamo di commedia, qua non si vede nemmeno Speriamo sempre nel miracolo. No, ma non funziona. Qui avreste visto il film Gli Onorevoli del 1963 di Sergio Corbucci con Totò, che fa il votantonio, no? E loro gli dicono: noi ti abbiamo candidato, ma perché? Non perché siamo interessati alla politica, perché siamo interessati al fatto che tu prendi un seggio in Parlamento e con un voto noi possiamo gestire tutta una serie di cose. 3 voti a te, 3 appalti a me. Questo è proprio, usiamo la politica del do ut des, così dicono. E il povero Totò, che credeva veramente di poter incidere, si rende conto invece che quella politica politicante è una grande delusione nell'idea dei valori, che quella società è una società in cui dai grandi padri della Repubblica, potremmo dire, si è arrivati invece ai piccoli partiti, alle piccole correnti, in cui quello che conta è lo scambio tra valori e interessi. Altro tema importante che ritroveremo negli anni '80, no? Fortemente, lo scambio tra valori e interessi. E poi c'è il tema, tanto è inutile che vi faccio vedere, il tema della sanità pubblica con Guido Tersilli, no? Il medico della Mutua. Qui in questa scena stanno facendo gli accordi di come il medico di base debba mandare dagli specialisti, dividendosi la percentuale sulle visite specialistiche. E siamo nel tema, non c'è ancora la sanità pubblica, siamo appunto nel momento della mutua, ma si stabilisce un principio, quello del rapporto tra sanità pubblica e sanità privata sostanzialmente, dentro questo meccanismo morale, possiamo dire, anche di scambio, che è anche uno scambio, diciamo, di potere e di ricchezza, ovviamente, nel quale c'è una frase molto interessante. Tu dici a loro che se vogliono un elettrocardiogramma fatto bene, di raggi X all'avanguardia, non devono andare alla Mutua, devono venire da noi, alla clinica Villa Fiorita. Ecco, un meccanismo che si comincia a consolidare in questi anni, molto probabilmente. E finiamo con un... ci siamo, ce l'ho fatta. Finiamo, ecco qua, finiamo con quell'accenno che vi avevo lanciato prima, le inchieste sulla mafia. Guardate, nel 1960 esce il romanzo di Sciascia, Il giorno della civetta. Passeranno 8 anni fin quando Sciascia non trova Damiano Damiani, che è l'inventore del mafia movie italiano, che trasforma questo romanzo in un film. Nel frattempo già c'era stata qualcosa, c'erano stati già film sulla mafia, c'era stato per esempio Mafioso di Lattuada nel 62, e però è un film grottesco che ancora parla della mafia come qualcosa che è legato al folklore, qualcosa che è legato alla questione meridionale, qualcosa che è legato all'arretratezza di questa Italia, a quella staticità che vi ho fatto vedere prima, cioè un meccanismo di deriva di quella staticità, di un onore dell'idea stessa, e questo sarebbe interessante, l'idea stessa di queste due società che si confrontano, la società mediterranea e la società mitteleuropea messe in un solo Stato. Non è accaduto da nessuna parte un'operazione di ingegneria di questo tipo. E viene tollerata, si folclorizza per tollerarla. E poi nei film degli anni 40 e 50 questa mafia è folclorizzata come se fosse il Far West, no? Tant'è vero che saranno i film, i mafia movie saranno tutti tarati sul Far West. Gli attori che avete voi di fronte a me sono 2 attori da Far West, Franco Nero e Lee J. Cobb, 2 attori da Far West. L'altra attrice protagonista è Claudia Cardinale, altra attrice del western all'italiana. Perché l'unico momento in cui in quell'Italia lì, altra ombra, l'Italia della censura, l'Italia clericale, l'unico momento in cui è possibile far vedere la violenza su uno schermo è grazie al western, perché l'hanno fatto gli americani e parla di un mondo lontano. E allora, in questa Italia che si sta modernizzando, e si è modernizzata, e sta per diventare una società complessa, perché se
forse credo ve lo farà vedere Benedetta, cambiano completamente anche i numeri delle statistiche della violenza. In questa Italia che sta diventando una società del neocapitalismo, il giorno della civetta diventa un'altra cosa. Guardate questa scena, questa non c'era, qui per fortuna era solo una fotografia, vi posso raccontare questa fotografia e termino. E in questi anni si pone quello che sarà il più grande stereotipo sul racconto della mafia. Don Mariano, il boss, è di fronte al capitano Bellodi. Non dimentichiamo, il capitano Bellodi non è siciliano, non è meridionale, viene da Parma e ha fatto la resistenza. Quindi vede con un altro occhio la mafia. Sono l'uno di fronte all'altro. Don Mariano si è avvicinato al capitano Bellodi dopo che gli ha detto che lui è un uomo, che anche se lo arresta gli riconosce lo status di uomo. Il capitano Bellodi alla fine di questa scena gli dirà: anche lei è un uomo. Perché gli si dicono questa cosa qui? Perché Don Mariano sta dicendo che gli uomini sono pochissimi, la maggior parte degli uomini sono qua, sono ruffiani, fa tutta una declinazione, no, di com'è il genere umano. Anche nel film cambia, perché Sciascia dice i piglianculo, mentre il film è costretto a dire i ruffiani. In questa declinazione però loro si riconoscono come uomini. E in questo riconoscimento guardate questa scena, come sono messi l'uno di fronte all'altro, come se fosse uno specchio, e questo specchio è segnato da una linea verticale. Abbiamo sopra un lampadario il cui pendaglio è strettamente perpendicolare alla biscottiera che c'è sotto, quindi si forma una linea tra i due, e i due per tutta la scena non si tangeranno mai. Che cosa ci sta dicendo Damiano Damiani? Ci sta dicendo una cosa che sarà appunto l'emblema di quella che sarà la costruzione dell'immaginario da lì in poi della mafia, che sono l'uno lo specchio dell'altro, e lo specchio manda la nostra immagine rovesciata. Se il capitano Bellodi è lo Stato, Don Mariano è l'antistato. Quante volte avete sentito sta roba della mafia come antistato? In una scena c'è tutto il racconto, tutto lo stereotipo che viene costruito a partire dagli anni 60 sulla mafia come antistato. E la cosa più interessante di tutto è che questo stereotipo incorpora una riflessione che faceva un grande giurista agli inizi degli anni 20 in Sicilia, Santi Romano, che diceva che solo 3 erano gli ordinamenti in Italia che paralleli e che potevano competere tra di loro: lo Stato, la Chiesa e la mafia, perché avevano natura ordinamentale. Ecco, con questa fotografia, che prende le parole di Sciascia e le trasforma in un'immagine che diventa storia del cinema e quindi immaginario, noi riusciamo a comprendere come negli anni 60, e ho chiuso, ho finito, si riesca attraverso il cinema a ricostruire questo sistema di luce ed ombre che si crea nel processo della prima modernizzazione di massa, potremmo dire, dell'Italia. E allora, nello sguardo di questi due uomini che si riconoscono, c'è la dimensione di un riconoscimento, del riconoscimento del fatto che si è tanto il capitano Bellodi quanto Don Mariano. Grazie. Sempre dice che riconosce le donne. Bene, è un piacere parlare dopo Marcello, e spero insomma di riuscire a far dialogare bene il racconto che voglio farvi con quanto vi ha illustrato finora.
Allora, in realtà ho un incipit fuori programma perché ieri, non so chi ha avuto per le mani il quotidiano Repubblica, c'era una ampia intervista in occasione del suo 80° compleanno del giornalista Concetto Vecchio a Luigi Zanda. Luigi Zanda è stato a lungo senatore per il Partito Democratico, ma in gioventù nel 1977-78 era l'addetto stampa di Francesco Cossiga, all'epoca ministro dell'interno, e arcinoto per essere stato il ministro dell'interno all'epoca del rapimento e dell'uccisione di Aldo Moro. E allora a un certo punto dell'intervista io ho un sobbalzo perché Zanda dice: non si parla mai abbastanza degli anni di piombo. I giovani devono sapere quali rischi ha corso la democrazia italiana. Ok? Allora, visto che il mio intervento di oggi si chiama Non solo anni di piombo, mi sono sentita chiamata direttamente in causa. Allora, comincio con questa immagine che tutti avrete visto, immagino, no? È famosissima. Guardo anche i 4 studenti che ci sono lì, immagino che bene o male vi siate imbattuti anche voi in questa fotografia, perché è diventata veramente un simbolo non solo in Italia ma anche a livello internazionale dell'Italia degli anni 70, dell'Italia degli anni di piombo. Questa foto è stata scattata a Milano il 14 maggio nel 1977, il giovane sparatore è Giuseppe Memeo. Per molto tempo si credette che fosse stato lui ad assassinare il poliziotto ucciso quel giorno, Antonio Custra. Invece poi, tramite altri fotogrammi scattati durante quella manifestazione dell'autonomia operaia organizzata, che era l'area della sinistra rivoluzionaria più forte, più nutrita e anche più violenta in quel periodo, si scoprirà che l'assassino di Custra era Mario Ferrandi, ma nulla toglie al fatto che questa immagine è diventata iconica. E io ho sempre associato questa fotografia anche per il modo in cui compositivamente il terrorista appare isolato, ha una considerazione che un giovane ex terrorista affida negli anni '80 a un interlocutore molto particolare, il cardinale Carlo Maria Martini, gesuita, per molto tempo considerato papabile, nominato cardinale a Milano nel marzo del 1980, quindi in un momento poi particolarmente segnato da delitti particolarmente cruenti che hanno colpito la nostra città, tra cui l'omicidio del giudice Guido Galli il 19 marzo dell'80 e poi l'omicidio di mio padre Walter Tobagi il 28 maggio del 1980. Ebbene, quel giovane terrorista disse a Martini: era come se fossimo alla ribalta, su un palcoscenico, accecati dalle luci, e sparavamo sulla platea, nel buio. Ora, ovviamente le storie di vita dei protagonisti di quella stagione sono di straordinario interesse. Questa frase è potente per molti motivi. Da una parte cattura degli aspetti importanti dell'esperienza esistenziale soggettiva dei terroristi, no? Potremmo riflettere sulla componente di narcisismo che è scritta in questa espressione, di sentirsi protagonisti, di sentirsi alla ribalta. Potremmo anche cogliervi qualcosa che poi risuona in altri passi di molti racconti della incapacità presentata dagli ex terroristi come quasi una ineluttabile impossibilità di vedere l'umanità dell'altro, della vittima, della persona umana trasformata semplicemente in obiettivo da colpire, no? Come se si fosse accecati dalla luce della ribalta. Però ai fini della riflessione di oggi a me interessa un dato non soggettivo ma assolutamente oggettivo ed eclatante, cioè che in questa frase c'è tutta la natura intrinsecamente mediatica del fenomeno terroristico. E questa è una caratteristica del terrorismo in ogni tempo e luogo. Gli attentati, la propaganda del fatto degli anarchici, perché comincia a fine 800, inizio 900? Perché c'è bisogno di avere gazzettini, di avere giornali. La propaganda del fatto è colpire il sovrano, la persona famosa, perché faccia da cassa di risonanza, no? Alle tue idee attraverso l'atto violento. E poi il terrorismo vive
della cassa di risonanza dei media. Pensiamo a che cosa sono stati gli attentati alle Torri Gemelle, no? Forse è stato il picco della propaganda mediale del terrorismo. Quindi questo ciclo si chiama La storia distorta, e in primo luogo questa distorsione nel racconto degli anni 70 è iscritta proprio nella natura del terrorismo. È una distorsione che comincia all'epoca, perché uno dei motivi per cui in Italia il terrorismo, in particolare il terrorismo di sinistra, è durato così a lungo è proprio perché tra i vari gruppi si è generato un'escalation, perché bisognava compiere sempre più azioni e sempre più gravi per vincere la battaglia per le prime pagine dei quotidiani. Ma la cosa interessante è che il tentativo di rompere, di uscire da questa rappresentazione dell'Italia come Italia che è, come dire, terreno di scorribande dei terroristi, dell'Italia come paese degli anni di piombo, comincia subito. È vero, mi obbedisce. Questo è un manifesto dell'autunno del 77, quindi la foto finisce sui giornali, finisce sul Corriere d'Informazione il giorno dopo quella manifestazione. E cosa fa il Partito Radicale? Per promuovere la raccolta di firme per gli 8 referendum importantissimi, tra i quali peraltro quello per far abolire la legge reale del 1975, che aveva ampliato di molto i poteri della polizia nelle azioni repressive, ecco, utilizza proprio quell'immagine e ne ribalta il segno: disarmiamoli con la non violenza. Tra le tante cose comincio a piantare il seme. Nel racconto è sparito il fatto che il Partito Radicale importa in Italia tutte quelle tecniche di non violenza e di disobbedienza civile che avevano caratterizzato le lotte di Martin Luther King e di tutto il movimento degli afroamericani negli Stati Uniti, che poi era figlia delle lotte della decolonizzazione in India nel segno della non violenza di Gandhi. E allora vedete che qui c'è già un ribaltamento interessante, e oggi pomeriggio vorrei andare più a fondo in questa direzione. Faccio una premessa per essere molto chiara. C'è un motivo, se si parla tanto, non solo in Italia ma anche nel mondo, dei terrorismi politici italiani. Io prima di tutto invito tutti a preferire questa espressione, poi vediamo perché. Sono stati in effetti un fenomeno che non ha eguali non solo in Europa ma proprio nei paesi dell'Occidente avanzato, perché in Italia abbiamo avuto terrorismi politici a matrice politica. Qui sto lasciando fuori le forme di terrorismo che hanno alla base motivazioni come motivazioni conflitti di natura etnico-nazionalista, come sono stati il terrorismo dell'ETA nei Paesi Baschi e il terrorismo dell'IRA in Irlanda, no? Che pure esplodono nello stesso giro d'anni. Noi abbiamo terrorismi di opposta matrice che si intrecciano, di estrema destra e di estrema sinistra. Abbiamo una durata che non è eguali del dispiegarsi di questi due terrorismi, perché una delle ragioni per cui si parla di lunghi anni 70, anche l'ultimo libro dello storico Miguel Gotor, che si intitola Generazione 70, ha come sottotitolo il decennio lungo del secolo breve, perché se noi prendiamo per esempio le grandi stragi di estrema destra come elemento periodizzante, abbiamo Piazza Fontana nel 69 e poi abbiamo la strage di Bologna nell'80. Quindi abbiamo questa lunga durata. Il terrorismo di sinistra, abbiamo le Brigate Rosse, la principale formazione, che nascono nel 1970 e di fatto dichiarano la cessazione della guerra contro lo Stato nel 1987. I delitti si diradano dal 1981 ma continuano a sparare fino all'88, quindi vediamo questa lunga durata. Che cosa vuol dire? Che ci sono anche diverse generazioni di terroristi che si succedono, e poi abbiamo che questi terrorismi di diversa matrice hanno anche una varietà di repertori d'azione. Il terrorismo di destra si esprime prioritariamente attraverso le grandi stragi, ma dal 77 in poi adotta
l'attentato individuale, sempre in un meccanismo di emulazione e di concorrenza con il terrorismo di sinistra, che predilige dal principio, da quando comincia a uccidere nel 74, l'attentato individuale. Quindi sono dei fenomeni, appunto, che per la loro intensità, durata, varietà, per un unicum, soltanto l'Italia ha un terrorismo stragista con documentate e sistematiche coperture istituzionali, che è la caratteristica fondamentale dello stragismo italiano, no? E poi i numeri sono importanti. Tenete presente che ci sono 135 vittime prodotte dalle grandi stragi insieme a centinaia di feriti, e sono ben 197 le vittime di attentati individuali, di omicidi di terrorismo rosso, a cui si aggiungono 160 rilevante. Merita attenzione, merita studio ed è stato ampiamente studiato in Italia come all'estero. Io ho avuto una borsa di studio dal governo del Regno Unito per fare un dottorato sullo stragismo di estrema destra. E però se noi mettiamo questi numeri, pur così impressionanti, in prospettiva, per esempio paragonandoli ad altri numeri della criminalità in generale nello stesso periodo, vediamo che già facendo questo gioco con le mere cifre il fenomeno si contrae, si ridimensiona. Allora noi abbiamo che in generale nel decennio 1971-1980 c'è una crescita di crimini denunciati in generale, perché dai 912.000 del decennio precedente si arriva a 1.823.000 erotti reati denunciati dal 71 all'80. Il numero è impressionante. Andiamo a vedere gli omicidi. Allora, prendiamo un annus horribilis, un anno di grandissime violenze, il 1977. Ci sono ben 26 morti violente per cause politiche. E però il numero totale degli omicidi è 2165. Quindi le morti che hanno una motivazione politica sono meno dell'1%. E allora quest'oggi vorrei ragionare con voi, non solo accogliendo l'invito di Marcello, come dire, a illuminare i lati di luce degli anni 70 spesso appiattiti su questa immagine degli anni di piombo, ma anche a restituire tutta la complessità chiaroscurale del decennio, proprio nel solco di quello che ha fatto fino a poco fa Marcello. Questo è estremamente interessante per più di una ragione. In particolare io credo che lumeggiare gli altri aspetti sia di società, politica, cultura, ma anche criminali della società dell'epoca ci consente di dare una valutazione più equilibrata di quello che è stato il significato e anche l'impatto di medio e lungo periodo dei terrorismi politici sulla società italiana. E questa è una cosa fondamentale. E poi andando a reilluminare, cioè uscendo da questi riflettori puntati solo sui giovani terroristi, riusciamo anche a cogliere dei fenomeni che sono essenziali per comprendere l'Italia in cui viviamo oggi. Un'ultima battuta. Zanda dice non si parla mai abbastanza degli anni di piombo. Se andate poi a vedere la sua intervista, ovviamente essendo stato addetto stampa di Cossiga, parla fondamentalmente del caso Moro. E allora qui c'è la grande deformazione che si cancella sempre e sistematicamente il tritolo delle stragi. E allora questo è grave, perché se noi dobbiamo parlare ai ragazzi dei rischi che ha corso la democrazia italiana, io credo anche che sia molto importante andare a occuparci di questo. Allora, cominciamo a muovere il quadro. Noi abbiamo due capisaldi, se vogliamo intendere in generale l'Italia repubblicana, ma in particolare quello che succede negli anni 70. Noi dobbiamo ricordarci che l'Italia era una repubblica giovane con un'eredità pesante, costituita dai 20 anni di fascismo che hanno lasciato innumerevoli elementi di continuità nelle strutture dell'Italia repubblicana,
che si parli del personale che opera nelle questure, dell'alta magistratura, ma dello stesso codice penale che resta il codice Rocco, no? Uno dei referendum che proponevano con quel manifesto radicali aveva proprio a che fare con l'eliminazione di reati di chiara matrice fascista. L'Italia soffre ancora, risente ancora degli strascichi della guerra civile 43-45, cioè di una forte polarizzazione ideologica, amplificata poi dal fatto che negli anni 70 il mondo è attraversato da una forte polarizzazione ideologica e sono diffuse popolari, in particolare a sinistra, delle ideologie rivoluzionarie, mentre a destra gli estremisti possono guardare a esempi di dittature che prendono il potere con un grande successo. Marcello vi ha già parlato ampiamente delle forti tensioni create nel paese dalla modernizzazione, che procede a macchia di leopardo, con grande velocità e creando appunto delle linee di frattura, delle tensioni profondissime nel paese. E poi ovviamente la guerra fredda che impatta in maniera drastica e drammatica sulla vita interna del nostro paese. L'espressione che di solito si usa è quella della conventio ad excludendum, cioè patto per escludere. In Italia l'opposizione è rappresentata dal Partito Comunista, il più grande partito comunista d'Europa, che fino agli anni '80 mantiene rapporti finanziari fondamentalmente con l'Unione Sovietica, perché il cassiere del PC riceveva il famoso oro da Mosca, per quanto nel 68, nel momento della rivolta di Praga, il PC di Enrico Berlinguer prenda le distanze dall'Unione Sovietica e dai suoi interventi repressivi nei paesi satellite, quindi c'è stata comunque un'evoluzione. E però la Conventio ad excludendum fa sì che l'Italia sia quella che è stata definita un bipartitismo imperfetto o una democrazia bloccata, cioè il partito di opposizione non può andare al potere e non potrà andare al potere fino agli anni 90, cioè dopo la caduta del muro di Berlino e la fine degli equilibri della guerra fredda. E allora però, per cominciare a muovere il quadro, io vorrei suggerirvi che non dobbiamo limitarci a considerare la Conventio ad excludendum, però sulla scorta di un grande storico cattolico, Piero Scoppola, dobbiamo anche considerare che ci fu una fortissima spinta ad includendum. Data la situazione di partenza, le eredità pesanti e i vincoli dati dal contesto internazionale, è quasi sorprendente il lavoro di progressiva socializzazione nella vita politica del paese e delle masse che è messa in atto dai grandi partiti popolari dell'epoca. Questo si intende con spinta ad includendum. Lo dico con le parole di Guido Formigoni, che ha scritto una bellissima storia dell'Italia nella guerra fredda, che raccomando agli interessati di leggere. La retorica della guerra fredda accompagnò il consolidamento e la stabilizzazione dei due fronti interni, ma in fondo ambedue riuscirono ad ammansire i peggiori demoni scatenati dalla contrapposizione totale. Progressivamente si verificò un ancor più articolato consolidamento che permise di radicare alla base dello scontro politico una condivisione più sostanziale del terreno democratico e costituzionale, contribuendo a maturare una visione via via più partecipata e convinta di questa anomala democrazia conflittuale. E allora, se noi andiamo a vedere, mi vorrei soffermare così, perché mi sembra sempre bello fare parlare la storia con l'attualità, visto che adesso abbiamo al governo un partito che rivendica la propria diretta filiazione con il principale partito neofascista della Prima Repubblica, il Movimento Sociale Italiano. È molto interessante per esempio andare a vedere come è gestita questa grandissima anomalia, cioè il fatto che all'interno del Parlamento è presente dal 1947 un partito che però è esterno al cosiddetto arco costituzionale, che è cementato dai valori antifascisti, cioè il Movimento Sociale Italiano. Io vi invito ad andare a vedere, visto che le clip non funzionano, li trovate molto facilmente su YouTube.
andate a vedere la conferenza stampa di Giorgio Almirante, che è stato notissimo e molto ammirato soprattutto nel mondo della destra, ma non solo, segretario del Movimento Sociale Italiano, il video della conferenza stampa del 25 maggio 1970, si trova su YouTube. È molto interessante perché, sollecitato dalle domande dei giornalisti, Almirante difende il colpo di Stato dei colonnelli in Grecia che ha avuto luogo nel 1967 e lo difende in nome dell'anticomunismo viscerale, che è stato il principio regolatore delle forze di sicurezza in Italia per gli anni della guerra fredda. Quindi qui c'è una delle chiavi di profonda contraddizione. Noi abbiamo una Costituzione formale antifascista, ma abbiamo una Costituzione materiale che in virtù del vincolo internazionale è anticomunista. Almirante lo dice in maniera brutale, parla della scelta legittima dei patrioti greci, cioè il linguaggio è sempre quello, e poi dice, perché il giornalista lo sollecita, ma quindi lei sta dicendo che in caso di crescita del potere dei comunisti, e Almirante con grande soddisfazione dice sì, noi siamo virilmente pronti. Nel 1971 lo stesso Giorgio Almirante comunque rivendica il fatto che ci siano dei giovani di destra che rispondono sul piano dello scontro fisico ai militanti di estrema sinistra. Lo rivendica, dice chi altro lo dovrebbe fare. Sempre nel 1971 e sempre nello stesso filmato che pure trovate facilmente su YouTube, sono degli estratti da un documentario girato dalla televisione pubblica francese. Potete vedere Pino Rauti, che diventerà parlamentare nelle elezioni politiche anticipate del maggio 1972, che con grande serenità dichiara che lui rifiuta la democrazia parlamentare così com'è in Italia. Lui potrebbe ancora accettare una democrazia ottocentesca in cui non tutti i cittadini hanno diritto di voto, e rivendica la propria convinzione nella fondamentale disuguaglianza tra gli uomini. Ora, è importante ricordarsi che il sistema politico italiano negli anni 70 è stato in grado di in qualche modo integrare queste spinte. Voi considerate che si arriva a un tentativo di incriminazione di Giorgio Almirante in quanto segretario dell'MSI sulla base della legge Scelba del 1952, che in attuazione della 12ª disposizione transitoria della Costituzione vieta la ricostituzione del partito fascista. Si arriva a un'indagine, a un tentativo di incriminazione con un'inchiesta che parte dalla Procura di Milano nel 1971, quando è procuratore generale Luigi Bianchi de Spinosa, che era uno dei pochi alti magistrati antifascisti dell'epoca, e la richiesta di autorizzazione a procedere arriva a essere discussa in Parlamento nel maggio del 1973. Perché in quel momento? Perché nell'aprile del 1973 a Milano è successo qualcosa di inedito, cioè in degli scontri di piazza, nel famoso Giovedì Nero, degli estremisti di destra, tirando una bomba a mano, hanno ucciso un agente di pubblica sicurezza, l'agente Marino. E questa cosa ovviamente è un boomerang incredibile per il partito Movimento Sociale Italiano, che si presentava come forza di legge e ordine. Allora a quel punto si chiede l'autorizzazione a procedere viene concessa, tuttavia l'indagine su Almirante di fatto finirà nel nulla tramite una delle tecniche più semplici dell'epoca, cioè l'indagine a un certo punto viene trasferita per competenza a Roma perché si apre un altro fascicolo simile, lì rimarrà ferma fino agli anni 80 inoltrati e si estinguerà di fatto. Altro elemento per muovere l'idea della staticità e del blocco del sistema e della staticità dell'Italia nella guerra fredda, visto che siamo a Udine. Nel 1975 succede qualcosa di importantissimo, perché il governo Moro stipula con la ex Jugoslavia il trattato di Osimo,
il 10 ottobre 1975, che chiude la questione triestina che era rimasta aperta. E questa cosa è un eco dello sviluppo internazionale, della grande distensione che sta attraversando in quel momento la guerra fredda, perché comunque il Trattato di Osimo è sì frutto di lunghe trattative pregresse che si erano svolte in maniera riservatissime, ma dal punto di vista internazionale si coglie l'occasione di mettere in atto quanto è stato dichiarato nell'atto conclusivo della conferenza per la cooperazione e la sicurezza europea di Helsinki, che si è svolta tra il 1973 e il 1975, e tra le varie cose nell'atto conclusivo ha sancito l'inviolabilità delle frontiere così come erano e il rifiuto dell'uso della violenza. Un altro elemento che muove, smuove e ci induce a ripensare l'idea di un'Italia bloccata è una rivalutazione anche della creatività della nostra politica estera nel decennio degli anni 70 sul fronte del Mediterraneo e del Medio Oriente. Il grande stratega della nostra politica estera fu Aldo Moro, che fu non solo ministro degli esteri tra il 69 e il 74, ma poi divenne premier, quindi poté portare avanti una politica estera e un attivismo diplomatico nell'interesse della sicurezza nazionale italiana, sia in termini di dipendenza energetica. No? Noi abbiamo questo problema con cui ci stiamo schiantando anche adesso, no? Ricordiamoci che nel 1973, con la guerra dello Yom Kippur, c'è il grande shock petrolifero che mette in ginocchio l'economia italiana, e non solo, ci sono le domeniche a piedi, comincia la politica di austerità. E allora Moro, per esempio, lavora per ricostruire i rapporti economici e diplomatici con la Libia, dopo che nel 1969 il dittatore Muammar Gheddafi ha preso il potere e si perviene a degli accordi stipulati nel febbraio del 1974. Oppure non dimentichiamoci, sempre in termini di tutela della sicurezza nazionale, la percepita urgenza di proteggere il territorio italiano da atti di terrorismo palestinese, in particolare dopo la grande strage all'aeroporto di Fiumicino del 1973, e che porterà alla realizzazione di un accordo di non belligeranza, fondamentalmente con varie sigle palestinesi dedite ad azioni di terrorismo internazionale, sempre a partire dal 68-69, grandi dirottamenti aerei, attentati clamorosi come quelli di Monaco. Ebbene, l'accordo, qui menziono di nuovo Francesco Cossiga. Francesco Cossiga ne ha parlato, ovviamente l'accordo rimase segreto perché fondamentalmente garantiva a uomini delle varie fazioni palestinesi, anche terroristi, libertà di movimento sul territorio italiano, libertà nel trasportare armi esplosivi e anche una sorta di salvacondotto, cioè se qualcuno fosse stato arrestato c'era la garanzia che si sarebbero messe in atto espedienti, misure per liberarli al più presto. Quindi è qualcosa di anticostituzionale, perché per esempio viola il principio dell'obbligo dell'azione penale. Però questo accordo, appunto, che riservatissimo, segreto, informale, ma stipulato ai massimi livelli della politica dell'esecutivo italiano, è stato definito da Francesco Cossiga lodo Moro. Invece vi segnalo un altro libro di grande valore, secondo me, di Valentine Lomellini, proprio intitolato Il lodo Moro, uscito l'anno scorso per la terza, che ricostruisce appunto questo patto di non belligeranza e lo chiama un lodo Italia, cioè dice che non solo fu stipulato a livello di esecutivo, quindi quantomeno era un lodo rumor Moro, visto che perviene a una sua prima formulazione nel 1973, formulazione ovviamente informale, non c'è un accordo, ma in realtà questo accordo si evolve, continua, sopravvive praticamente per un decennio, evolvendosi anche nella forma di un'intesa con gli stati santuario, come potevano essere la Libia
e poi la Siria e l'Iraq. Ecco, quindi già questo ci fa vedere questi anni 70 come un periodo molto più interessante e molto più ricco. E poi, vabbè, insomma, questo diciamo rimane anche nell'immaginario. Vabbè, qui non c'è la clip, quindi teniamo il manifesto dei radicali, che è bello. Sono stati il decennio della partecipazione politica, ok? Allora qui si pensa il 68, i movimenti, il 77, anche qui allarghiamo un po' lo sguardo. In realtà è stato un grande decennio di partecipazione politica anche per quanto riguarda la partecipazione al voto e l'adesione degli italiani ai partiti parlamentari, non solo ai movimenti e ai gruppi extraparlamentari. Per esempio, alle elezioni politiche del 1976 vota il 93,39% degli aventi diritto. Ora andiamo a vedere quali che sono state le percentuali alle elezioni dello scorso 23 settembre. È un fenomeno assolutamente transnazionale, coinvolge tutte le grandi democrazie avanzate, ma resta comunque interessante. Il referendum del divorzio, che è stato evocato prima, 1974, vede votare l'87,72%. Non solo, è alto il numero delle persone tesserate ai partiti. Praticamente sono oltre 4 milioni gli italiani iscritti ai 9 partiti principali, il che vuol dire circa il 10% della forza elettorale. E qui si cominciano a vedere delle increspature, perché per esempio abbiamo il partito di maggioranza relativa alla Democrazia Cristiana, che conosce un calo ovviamente di iscrizioni dal 1.800.000 del 1971 al quasi 1.400.000 del 1980, mentre per converso il Partito Comunista aumenta la quota degli iscritti dal 1,5 milioni del 1971 al 1.751.000 del 1980. Ecco, e poi ovviamente, per carità, i movimenti, il 68. Allora, del 68 in realtà racconto anch'io la clip che ci sarebbe qui. Del 68, per prima cosa noi dobbiamo ricordare che è stato un movimento transnazionale. Dobbiamo ricordare che tutto comincia con la protesta contro la guerra in Vietnam negli Stati Uniti, che poi arriva in Europa e arriva anche in Italia. E la protesta per gli Stati Uniti ha un significato particolarmente potente per tutte le forze della cosiddetta nuova sinistra, perché è la prima volta che si vede la grande potenza imperiale degli Stati Uniti che viene messa in crisi dai guerriglieri Viet Cong, per cui non solo si vede un'America, si vedono degli Stati Uniti che sono alle prese con una fortissima opposizione giovanile interna, ma si vede appunto questa grande potenza messa in ginocchio. Possiamo anche dire che in realtà il 68 comincia prima del 68, perché le grandi occupazioni universitarie, penso all'Università Cattolica di Milano, penso a Palazzo Campana a Torino, sono del 1967. E se vogliamo, sempre parlando delle profonde trasformazioni sociali, il protagonismo giovanile comincia ancora prima e possiamo prendere come anno simbolo il 1966 con la grande mobilitazione degli Angeli del Fango in occasione dell'alluvione di Firenze. È un evento che è stato scelto anche in un grande racconto nazional-popolare come è stato quello della fiction La meglio gioventù, e però è molto interessante perché in realtà, se vogliamo, questo tema del protagonismo giovanile è importantissimo sotto diversi rispetti. Anche qui c'è un dato duro, un dato materiale, il dato del peso demografico dei giovani. Nel censimento del 1971 la popolazione dagli 0 ai 29 anni era il 45,58%, quasi la metà. 2021, 27,8%. Infatti anche in questa sala vedo che si sono guardate le due ragazze, sì, siete pochi, siete i panda adesso, è un problema. Non solo, ovviamente c'è questa crescita e sono protagonisti nel mondo culturale e anche è un tema di consumi ovviamente, no? sono un mercato. E poi ovviamente
i giovani sono una parte rilevantissima proprio dal punto di vista demografico della società, esprimono attivismo politico e aspirazione al cambiamento. Ecco, dicevo, la clip che vi volevo far vedere in realtà non è una clip d'epoca, ma è una clip che prende in giro con una certa ferocia un aspetto del 68 che diciamo ha ha assunto un peso e una rilevanza eccessivo nel racconto complessivo del periodo, cioè la realtà dei gruppuscoli estremisti dal punto di vista ideologico di estrema sinistra extraparlamentare. In particolare la clip è tratta dall'inizio del Caimano di Nanni Moretti, che è un film del 2006. Anche questa si trova su YouTube, come lo chiami, è il grande archivio della nostra epoca, ed è divertentissima perché si vede un Paolo Sorrentino nei panni di attore, che è un giovane convinto militante maoista, si sta celebrando sotto lo sguardo benevolo di un poster di Mao Zedong un matrimonio maoista in cui l'officiante dice che chi vuole aderire ovviamente a questi gruppi deve dare tutte le proprie ricchezze al gruppo, al movimento. E guardate che questa è una cosa che succedeva con i partitini marxisti e leninisti, qualcuno l'ha anche raccontato nell'adesione ad altre forze come lotta continua, no? E la cosa molto divertente è che ovviamente nell'officiare si formula quello che è il credo maoista, che è la ferma condanna di tutte le forze che hanno tradito le masse operaie, le forze, la cricca revisionista, eccetera, eccetera, eccetera. Poi il finale è molto divertente perché Paolo Sorrentino sta sposando Fabrizia, che è una splendida Margherita Bui, che sul più bello prende un'asta, lo infilza, perché in realtà è Aidra nel film, appunto. Si fa vedere questa presa in giro di questi film, no? Che sono un po' horror, pulp, splatter contro l'impegno ideologico del momento. Allora, questa sinistra extraparlamentare fu una realtà. Fu assolutamente estremista dal punto di vista ideologico e, diciamo così, impresse al 68 nelle università e fuori alcune caratteristiche, perché per esempio sono gruppi molto settari, esprimono all'interno del movimento studentesco delle università una forte impostazione lideristica, no? Che nelle assemblee porta spesso a votazioni plebiscitarie che quindi compromettono i meccanismi di rappresentanza democratica, diventa proprio un'altra cosa, per cui sicuramente sono fortissimi i limiti non solo ideologici ma proprio di pratica politica espressi da questi gruppi, e giustamente vengono anche così guardati con la giusta ironia a distanza di tempo. La sinistra extraparlamentare non abbiamo numeri precisi. Uno studioso che insegna storia all'Università Milano Bicocca, Andrea Saccoman, ha fatto un ragionamento combinando alcuni dati, tra cui i voti poi espressi in favore di forze in cui si convoglia la rappresentanza di questi gruppi extraparlamentari come Democrazia Proletaria e altri fattori, e quantifica il numero di militanti dei gruppi e simpatizzanti complessivamente in 2 milioni di italiani, ovviamente concentrati nelle grandi città, nelle aree universitarie, quindi un'area importante ma non soverchiante. E qui, vediamo se l'ho messa qui, ho fatto uno schema perché c'è un'annosa questione. In Italia è molto forte una retorica di demonizzazione complessiva dell'esperienza del movimento studentesco e del 68. Il 68 viene visto come origine di tutti i mali, per esempio in ambito scolastico, ma spesso la stessa genesi e forza poi presa dal terrorismo di sinistra viene fatta risalire al brodo di cultura del 68. Quindi io ho preparato uno schemino che così non rispetta i numeri ovviamente, ma vuole far capire che in realtà il nesso tra 68 e tra movimenti di proteste in generale e terrorismo in realtà è molto più articolato e complesso, nel senso che noi indubbiamente abbiamo, ed è rilevante, un'area di sinistra rivoluzionaria, cioè che porta avanti una proposta politica che è antisistema e vede come proprio nemico giurato il riformismo. Poi abbiamo all'interno dei gruppi che contemplano
tra i propri repertori d'azione l'azione violenta e in particolare si dotano di servizi d'ordine che progressivamente, in particolare al giro tra il 1971 e il 72, in qualche modo operano in maniera anche coperta rispetto alla massa di militanti e si armano. E questa cosa non ve la racconto io, l'hanno raccontata i protagonisti, l'ha raccontato Valerio Morucci come responsabile del servizio d'ordine clandestino lavoro illegale del gruppo Potere Operaio, come l'ha raccontato Henry De Luca, responsabile del servizio d'ordine di lotta continua a Roma. Ecco, da questi segmenti che quindi non solo acquistano una pratica, un'abitudine all'uso della violenza, sono ideologicamente predisposti a credere in una trasformazione rivoluzionaria della società attraverso mezzi violenti, a prescindere dalla situazione oggettiva esterna, unito a quello che studiosi come Sidney Tarro e Donatella Della Porta hanno chiamato poi il problema di un eccesso di militanza, cioè quando a un certo punto l'onda della protesta, prima quella del 68-69 e poi quella del 77, si sgonfiano, una parte delle persone che hanno fatto politica si integra nell'alveo della pratica politica parlamentare o comunque di movimenti che praticano il conflitto di cittadinanza, cioè lotte fondamentalmente nel recinto della Costituzione per una trasformazione del quadro politico, per ottenere riforme, eccetera. Ecco, da lì viene fuori un piccolo segmento che poi entra nei gruppi terroristici. Quindi basta con questa retorica che il terrorismo di sinistra sarebbe figlio del 68 tout court. Ecco, il mondo dei movimenti è molto più grande. Io comincio ovviamente dal movimento femminista, mi fa gioco ovviamente parlare dopo Marcello che raccontandoci del film La Cuccagna, no? Parlava di una donna che non ha diritto a una soggettività, non ha diritto a essere riconosciuta come lavoratrice, come protagonista della propria storia. Quindi sicuramente il femminismo, forse dovremmo dire i femminismi, sono uno dei fenomeni più fecondi, più ricchi e anche più duraturi degli anni 70, e non dimentichiamoci che già negli anni 60, per le ragioni che ha esposto benissimo Marcello, noi abbiamo già un impegno. A me viene in mente per esempio l'AIED, l'Associazione Italiana per l'Educazione Demografica, che già negli anni 60 si attiva per combattere perché le donne possano avere diritto a fruire dei contraccettivi. Quindi prima ancora della battaglia per l'aborto c'è una molto saggia battaglia con ginecologi e obiettori per cancellare quello che era considerato reato contro la stirpe. Abbiamo quindi tra le sigle più importanti il Movimento di Liberazione della Donna, che nasce nel 1970, Lotta Femminista, sempre coevo, la Libreria delle Donne di Milano, che nasce nel 1975, esiste ancora oggi, e poi nascono case delle donne in varie città e soprattutto collettivi. Allora, non so se riuscite a leggere da lì chi è la curatrice del volume del 75 Aborto facciamolo da noi. È a cura di Eugenia Roccella, che attualmente è il Ministro per la Famiglia, la Natalità e le Pari Opportunità, e si è espressa, diciamo, in maniera a dir poco veemente, criminalizzando e demonizzando l'aborto da parte delle donne, peraltro appiattendo l'esperienza della gravidanza su quella della maternità. Questo per dire come le persone cambiano. Ne ha scritto magistralmente, visto che l'ha conosciuta all'epoca militando tra i radicali, Loredana Lipperini. Bene, tu hai evocato in Comizi d'amore, emerge il tema ovviamente da parte di Pasolini dell'omosessualità. Se ne parla poco, ma il movimento omosessuale in Italia nasce pure negli anni 70, in particolare il Fuori, Fronte Unitario Omosessuale Rivoluzionario, nasce a Torino nel 1972, poi conoscerà delle scissioni a metà anni 70, una parte si federerà, la parte in particolare che fa capo al grande intellettuale Mario Micheli, si federa con il Partito Radicale. Ebbene, questo manifesto è chiaro, cioè rivendica la possibilità per la soggettività omosessuale di non solo venire allo scoperto, ma di esprimersi. È un'altra esperienza interessantissima, come dice la dicitura, si innerva, si intreccia con le esperienze di lotta della sinistra rivoluzionaria, e ricordo uno slogan molto divertente: lotta dura contro natura. Da questo punto di vista mi stavo dimenticando di ricordare che il femminismo
ha dei rapporti dialettici con i gruppi e le forze della sinistra extraparlamentare. Lo dico anche qui per velocità attraverso 2 slogan: da angeli del focolare a angeli del ciclostile, che è un'espressione che chi ha i capelli grigi si ricorda benissimo, e poi un altro a dir poco efficace: compagni in piazza, fascisti a letto. Quindi c'è un tema di dialettica delle donne rispetto alle forze di sinistra che interessa le partigiane tra il 43 e il 45 e continua e arriva alla grande anche negli anni 70. Ma ancora, il movimento per il diritto alla casa. Cosa producono queste colossali migrazioni interne del paese che fanno parte dei traumi della modernizzazione italiana? Che ci sono masse di lavoratori nelle città e alle periferie delle città che o finiscono a vivere in queste che vengono chiamate le coree, cioè questi palazzoni, questi grandi alveari che per esempio si costruiscono nella cintura dell'Interland intorno a Milano, oppure cercano un'abitazione dignitosa. Quindi una delle esperienze più potenti e durature che comincia nel 69 e va avanti negli anni è il movimento, che poi assume varie forme, spesso anche di collettivi locali, per il diritto alla casa. Noi abbiamo uno sciopero il 19 novembre 1969, lo sciopero nazionale per la casa, che, pensate, tra operai e impiegati ferma 15 milioni di persone. Di quel giorno cosa resta? A Milano, in Via Larga, in centro, muore un agente di polizia, l'agente Antonio Annarumma. Con il massimo rispetto per la tragedia della gente, tra l'altro una morte la cui dinamica non è chiara, non risulta chiara, non si capisce se è stata incidentale oppure se è stato proprio ucciso da un tubolare intenzionalmente usato contro di lui. Si vede che da subito però si crea una polarizzazione, perché il presidente Saragat tratta la sua morte immediatamente come un omicidio, no? Sì, infatti l'espressione strategia della tensione è stata coniata per descrivere l'atteggiamento di Giuseppe Saragat. Ecco, tutto questo fa parte di questa distorsione mediatica, cioè uno dei più grandi scioperi della storia recente italiana ridotto all'episodio tragico. E poi abbiamo ovviamente il movimento febbraio 74, il movimento dei cattolici per il no, la presenza di cattolici che si schierano per esempio in favore del divorzio, poi abbiamo i gruppi antimilitaristi e pacifisti, abbiamo il movimento per la democratizzazione delle forze di polizia. Di questo non se ne parla mai, è uscito un bel libro, non ricordo il nome dell'autore, ma è uscito per Viella. Perché? Perché è uno dei lati oscuri. In realtà negli anni 60, dal 62 in poi, dopo l'abominio dei 6 morti di Reggio Emilia nel 60, il centrosinistra produce un ammorbidimento delle politiche di ordine pubblico, che però si inasprisce di nuovo a partire dal 68 con i morti di Avola e Battipaglia, e tra il 68 e il 77 saranno almeno 26 i morti provocati da un uso eccessivo di violenza da parte delle forze dell'ordine, che è un numero gravissimo. È un numero gravissimo perché chi ha il monopolio della forza non dovrebbe mai abusarne. E tra i nomi possiamo ricordare Saverio Saltarelli, l'anarchico Franco Serantini nel 1972, Roberto Franceschi a Milano nel 73, poi Francesco Lorusso nel 77. Ecco, queste sono delle immagini delle proteste per la casa, e poi ovviamente il grandissimo protagonista delle lotte degli anni 70 è il sindacato. Allora, capiamoci, tu dicevi negli anni 60 non è ancora una grande potenza industriale l'Italia, però nel 1970 noi entriamo in quello che allora si chiamava G6, quindi in realtà stiamo diventando una grande potenza, lo diventiamo. Negli anni 70, nel corso degli anni 70, tra 73 e 75 c'è la prima grande crisi, però noi continuiamo a produrre, per cui col senno di poi, come hanno detto Flores e Gozzini, è chiaro che questa potenza del sindacato, queste lotte sono un canto del cigno, perché poi verrà una marginalizzazione del settore della produzione industriale in Italia. Ma a partire dal 69 il sindacato è
uno dei grandi attori della nostra società, e tra l'altro l'autunno caldo, cioè il giro di mesi che va da settembre a dicembre del 1969, insiste su una coincidenza che in quei mesi vengono a scadenza i contratti nazionali di oltre 50 categorie. Quindi si tratta di lotte che coinvolgono milioni di lavoratori, 1,5 milioni di metalmeccanici, 1,5 milioni di agrari e di braccianti, 1,1 milioni di edile, poi tantissime categorie, ma dai chimici, ma persino i bancari, no? I lavoratori della banca di Piazza Fontana, dove scoppia la bomba. Anche loro dicono: noi orgogliosamente andiamo a marciare con i metalmeccanici, perché noi siamo i metalmeccanici del centro di Milano. Una cosa importante, sempre per collegarmi alle tensioni della modernizzazione delle migrazioni interne, non solo sindacato, gli anni 70 sono anche il decennio dell'autonomia operaia. Cominciano a nascere i comitati unitari di base nel 1968-69 che esprimono una conflittualità operaia che vuole rimanere al di fuori delle trattative sindacali per potersi esprimere direttamente, e spesso in questa esperienza si coinvolgono anche le grandi rabbie dei lavoratori, e penso in particolare alle masse degli operai non specializzati che vengono dal sud, quelle rabbie che sono state magistralmente raccontate da Nanni Balestrini in un romanzo come Vogliamo tutto. Ecco, questo è il semplice elenco delle riforme che ci dice non solo democrazia bloccata, perché il coesistere, no, di una situazione in cui ci sono forti spinte convogliate dal basso, una forte spinta alla partecipazione, una forte pressione dei sindacati sulla classe politica, si traduce in riforme che vanno avanti fino alla fine degli anni 70. Quindi noi dobbiamo ridiscutere l'espressione anni di piombo, anche se la vogliamo utilizzare nell'espressione più riduttiva, cioè soltanto il giro d'anni tra il 77 e l'80, in cui si acutizza, si esacerba la violenza. E qui appunto abbiamo la prima pagina in cui, a proposito di modernizzazione, si celebra la vittoria del no nel referendum del 12-13 maggio 1974. L'Italia è un paese moderno. Prima grande frattura del mondo cattolico, grandissima sconfitta della democrazia cristiana, e il 1974 è un anno cerniera, è un anno cesura. C'è questo referendum del divorzio, c'è una ripresa in grande stile della violenza stragista, con la bomba di Brescia che viene proprio 2 settimane dopo questo risultato del referendum e colpisce una manifestazione antifascista, e poi la strage dell'Italicus nell'agosto. C'è l'inizio di una presenza potente sulla scena mediatica delle Brigate Rosse che proprio nelle settimane che precedono il referendum rapiscono il magistrato genovese Sossi e poi lo rilasciano. Nel 17 giugno del 74 a Padova compiono i primi 2 omicidi, ma nel 74, e qui mi collego direttamente alla relazione di Marcello, succede anche qualcosa d'altro. Questa foto non è per niente iconica come la prima che vi ho mostrato, è stata scattata a Milano alle 6:30 del mattino il 16 marzo del 74, il signore coi baffi è Luciano Liggio. Una delle figure spicco di Cosa Nostra, è stato arrestato a seguito di un'indagine su dei sequestri di persona in Nord Italia, indagine condotta tra gli altri dal giudice istruttore Giuliano Turone, e ci restituisce 2 cose. Prima di tutto la centralità dei sequestri, che sono stati una piaga degli anni 70, cioè gli stranieri non volevano venire più da noi, no? E il radicamento di Cosa Nostra in Nord Italia, che si esprime attraverso l'arresto di questo padrino al nord proprio nel 1974. Allora dire anni di piombo cancella il fatto che Cosa Nostra fa il salto di qualità proprio negli anni 70, e in particolare nella seconda metà, perché tra il 75 e il 77 vengono create le raffinerie di eroina in Sicilia occidentale. I mafiosi conoscono un periodo di arricchimento esponenziale col traffico di eroina, no? Tra l'altro i proventi dei sequestri vengono utilizzati anche per investire nella
così nell'impianto di questa attività del traffico di droga. Parallelamente c'è la scalata al potere dei corleonesi e comincia dal 79 la stagione dei delitti eccellenti, e io vi invito a fare un gioco, andare sull'archivio di un grande quotidiano come quello del Corriere della Sera e vedere le prime pagine tra il 25 gennaio e il 30 gennaio del 1979, così potrete fisicamente avere l'impatto della differenza di rilievo e di spazio che hanno i due grandi delitti di terrorismo rosso di quella settimana: l'omicidio di Guido Rossa a Genova il 24 gennaio 77, l'omicidio del pubblico ministero Emilio Alessandrini il 29 gennaio del 77 a Milano, e in mezzo, che all'inizio ha anche un box in prima pagina ma poi sparisce, l'omicidio del giornalista Mario Francese, chi fu il primo ad analizzare queste trasformazioni e l'ascesa dei corleonesi. Sono anche gli anni, io ovviamente non sono brava come Marcella a rispettare i tempi, quindi cerco di velocizzare per dare tempo al dibattito. Sono anche gli anni in cui la nuova camorra organizzata di Raffaele Cutolo, a partire dal 70, acquista un nuovo protagonismo. È un progetto di dominio complessivo della criminalità organizzata in cui un grande ammodernamento economico e una nuova visione si accompagna alla costruzione anche di miti e narrazioni che si ancorano a un passato immaginario della camorra. E poi, sempre per dare un pochino il senso poi della continuità lunga, no, dei fenomeni, non dobbiamo dimenticarci che quella corruzione che aveva già mostrato il suo volto mostruoso negli anni 60 continua a mordere, e negli anni 70 ci sono i primi grandi scandali. Questo è un fenomeno che si collega al fatto, a un elemento di luce, un elemento positivo degli anni 70, cioè il disgelo costituzionale. L'espressione viene usata dagli storici della magistratura, che conosce il mondo giudiziario negli anni 70, cioè finalmente si attuano alcuni principi costituzionali e soprattutto entra in magistratura una nuova generazione di magistrati che sono nati e cresciuti nell'Italia repubblicana e quindi sono sensibili ai valori costituzionali. Sono i magistrati che fanno le inchieste sulle piste nere e portano alla luce i depistaggi nelle vicende stragiste, sono i magistrati che cominciano a indagare i pretori d'assalto e i reati ambientali, sono i magistrati che fanno le grandi inchieste, scandalo dei petroli, vicenda Eni Petromin per esempio, e poi il più clamoroso di tutti, il caso Lockheed, una grande vicenda di corruzione, una maxi tangente pagata ad alcuni esponenti di spicco del mondo politico italiano dall'azienda americana Lockheed per l'acquisto di alcuni aerei Hercules. Prima di questo incontro ne stavamo parlando e si diceva non c'è nemmeno più la corruzione di una volta, perché comunque gli Hercules erano aerei diciamo sovradimensionati per le esigenze italiane, ma comunque degli aerei più che funzionanti, ecco. E allora il tema della corruzione, Mani Pulite, comincia prima di Mani Pulite, no? Allora, vedete, questi sono i manifesti elettorali del PC del 75 e del 76, e però abbiamo anche un movimento sociale. Ho aggiunto anche la vignetta, non so quanto si legga, è dal settimanale di destra Candido, è una vignetta del 74 in cui il PC appunto tende un cappio all'Italia in preda ai mali pubblici e dice l'Italia è l'acqua alla gola, e si rivolge all'elettorato di destra: non andate dal PC, venite da noi, no? Avete in mente, immagino, anche tutto l'elogio del Partito Comunista come paese pulito in un paese sporco nell'articolo di Pasolini, più famoso per Io so sulle stragi. E quindi vediamo che ci sono questi elementi di tensione, e chiuderei su un pezzo del dibattito, se lo trovo, parlamentare, in cui, quando si discute l'autorizzazione a procedere per i politici indagati per lo scandalo Lockheed alla Camera dei Deputati l'11 marzo del 77, Aldo Moro si produce in una frase famosissima: per tutte queste ragioni, onorevoli colleghi, che ci avete preannunciato il processo sulle piazze, vi diciamo che noi non ci faremo processare, eccetera eccetera.
Fondamentalmente Moro fa una difesa d'ufficio rivendicando il ruolo che ha avuto nella DC nella spinta di includendum di cui parlavamo all'inizio. E allora c'è un Pannella, il Pannella della non violenza, che urla: dillo ai morti di Piazza Fontana, sottointeso che cosa è stata la Democrazia Cristiana. Questo è un dibattito nel 77, drammaticamente risucchiando tutto il racconto della complessità di quegli anni. Il processo alla Democrazia Cristiana e ad Aldo Moro, il processo popolare, sarà messo in scena dalle Brigate Rosse durante i 55 giorni del sequestro. Grazie. Benissimo, abbiamo un quarto d'ora. Se ci sono domande o anche interventi per arricchire queste già comunque ricchissime relazioni che ci hanno fornito un quadro complesso, ma anche nel rigore dei tempi completo, e credo ci abbiano lasciato anche molti punti di riflessione. Parliamo di storia di storia. Vieni. Ma credo si senta. Naturalmente parliamo di 2 decenni piuttosto lontani. Io non so questi ragazzi cosa abbiano concepito, mi piacerebbe che loro esprimessero cosa hanno ricavato da queste 2 interessantissime relazioni. Ma parliamo di oggi. Siccome sono i media che operano nel bene e nel male la distorsione della storia, dei fatti che accadono, vi chiedo, pensando a un futuro prossimo, oggi che noi nei media non abbiamo solo la TV, il cinema e i giornali, la stampata, ma abbiamo i social, che sono un potente strumento oggi usato da tutti, soprattutto dai giovani. Che cosa succederà alla storia? Che tipo di distorsione o invece di costruzione corretta del rapporto della storia potrà avvenire per qualche anno? Adesso mi viene subito in mente, visto che coordina Carlo Greppi, che è appena uscito un libretto di Francesco Filippi, una guida semiseria per aspiranti storici social, che racconta proprio alcune deformazioni proprio del discorso. Allora, io dico questo. La mia impressione rispetto agli anni 70 è che in qualche modo i social e internet hanno portato alla luce quelle che erano delle deformazioni memorialistiche preesistenti, cioè il sensazionalismo, l'idea di trattarlo non come un periodo storico ma come una specie di grande giallo in cui si cerca fondamentalmente la sensazione della novità, per cui si mette magari il documento da solo e anche solo graficamente si vede questo elemento, no? Queste pagine che hanno un po' a me fanno venire in mente, chiaramente li conosco per motivi di studio, le prime pagine della Notte, no? I quotidiani molto strillati, rossi, neri, le foto dei morti ammazzati, quindi diciamo un po' questo sensazionalismo. E poi ovviamente sono un forum di infiniti dibattiti in cui anche le deformazioni e le polemiche traggono continuo alimento in maniera inesauribile. Allora, io aggiungerei che uno dei problemi del racconto pubblico degli anni 70 è, prima di tutto, che la storia degli anni 70 è perennemente impigliata nella cronaca, perché ci sono dei riflessi di vicende giudiziarie o addirittura vicende giudiziarie ancora aperti. Cito 2 cose: 2 processi aperti per la strage di Bologna, e allora nei social ovviamente è un oceano. Io ho parlato apposta del patto con i palestinesi, no? Perché viene usato per dire sono i palestinesi, no? La vera matrice della strage di Bologna, ignorando gli esiti dei decenni di processi, ma anche i repertori d'azione dei terroristi palestinesi, no? Il fatto che l'esplosione non è stata accidentale, eccetera. E poi per esempio la vicenda che ha tenuto banco sulle prime pagine dei giornali e in cui si sono viste delle grosse deformazioni nel racconto del terrorismo di sinistra, quando è stata richiesta il completamento delle pratiche di estradizione di alcuni ex terroristi rossi e comunque responsabili di omicidi politici degli anni 70 alla Francia, estradizione che alla fine poi non è stata concessa. La faccio brevissima. Chiaramente
quando si parla di quelle vicende si riattivano in relazione a vicende ancora aperte, primo, e poi sono temi che hanno una enorme rilevanza politica perché hanno a che fare con l'identità politica, il senso di appartenenza di molte delle forze, di molti personaggi ancora presenti sulla scena attuale. Per esempio, se uno va a analizzare i discorsi pubblici di Meloni e La Russa, quindi Presidente del Consiglio e Presidente del Senato, si vede che sono iscritti in tutta una serie di categorie che vengono dalla visione di destra della storia degli anni 70, una visione immune anche dal dibattito pubblico, non dico dalla storiografia, che sarebbe troppo, ma il dibattito pubblico degli ultimi 20 anni, in cui c'è stato un tentativo di recupero, no? Separiamo la guerra civile 43-45 dagli anni 70, che sono due cose diverse, non abbiamo avuto una guerra civile, no? Quindi anche i morti di destra chiaramente sono morti che vanno considerati in un contesto democratico, no? Quindi non si corre il rischio di equiparazione, eccetera. Però invece noi vediamo che c'è un discorso pubblico che è ancora tutto intriso di una rappresentazione identitaria del passato e fortemente vittimistica ancora, no? E questo è molto interessante. Allora cosa resta dell'antifascismo? Soltanto le degenerazioni dell'antifascismo militante che prende delle forme violente, tutto il resto sparisce. Quindi duplice problema, pagine ancora impigliate nella cronaca e poi forte peso di questo passato nella costruzione, autonarrazione e senso di identità di molti attori della scena pubblica, politici e non solo. Quindi chiaramente questo da una parte ci dice come quel passato è ancora vivo e presente, cioè laddove ci sono memorie divise. Io ho fatto il dottorato con John Foote che dice la memoria deve essere divisa e la memoria è divisa quando c'è qualcosa di importante dietro, no? Quindi noi non dobbiamo avere paura di questa cosa, ma dobbiamo essere molto netti. Quindi chiaramente i social sono una cassa di risonanza enorme del caos e delle deformazioni. Io non lo so, guardo i ragazzini perché come tante altre persone penso primo che i social li possiamo usare come fonte, cioè tu puoi monitorare un po' lo stato del dibattito, no? E poi invece la rete dà possibilità straordinarie di fornire contributi e contenuti e documentazione validata, selezionata, attingibile e disponibile gratis in tempo reale per studenti, professori e ricercatori. Grazie. Allora io parto da una cosa sostanzialmente che è come cambia l'utilizzo dei media dal broadcast al socialcast. Cioè non dobbiamo dimenticare che quello che noi abbiamo visto adesso era un periodo in cui i media avevano un proprietario, un emittente che era lo Stato e poi saranno i privati. Oggi siamo in una dimensione completamente nuova, completamente trasformata, in cui si parla di disintermediazione. In realtà non c'è disintermediazione perché i nuovi mediatori di questi contenuti sono diventate le piattaforme e il rapporto che c'è tra storia e tra il racconto della storia e queste piattaforme non è la storia ma è il passato. Il passato inteso come immaginario della storia, come il frutto che ne viene fuori, come un'immagine che si forma nella mente e che diventa memoria e che si sostrate, che si mantiene e che si spinge, diventa comunicazione attraverso la digitalizzazione di immagini o di oggetti. E qui dentro, quando noi per esempio guardiamo i gruppi su Facebook, abbiamo la costruzione di un immaginario che è anche un racconto stereotipato della storia. Se noi prendiamo i racconti degli anni 60, sono tutti racconti del benessere, vediamo le fotografie delle lavatrici, del frigorifero, di chi prima lavorava la terra e si mette in giacca e cravatta, così come vediamo gli anni 70 vissuti in un'altra dimensione,
le fotografie di un mondo che si trasforma, della militanza politica, delle lotte di piazza, così come vediamo tutti i ricordi riguardanti gli anni 80 e gli anni 90 legati alla trasformazione sociale del paese, a quel mondo nel quale ci si riconosce attraverso la nostalgia mediale di cui vi ho parlato, perché i media influiscono sulla memoria e quella memoria si forma anche attraverso i media, e quella memoria che ci attraversa come memoria biografica ci riconosce e la riconosciamo attraverso un film, attraverso un telegiornale. Facciamo un esempio: nel trentennale delle stragi di Capaci e Via D'Amelio, qual è l'elemento che ci ricorda e che ci fa riflettere su quel momento? Nessuno di noi era a Capaci né a Via D'Amelio. Tutti lo ricordiamo, tutti siamo in grado spesso di dire che cosa è accaduto in quel momento. Perché? Perché c'è stato un racconto pubblico, ci sono state delle immagini. Ecco, quello che noi abbiamo dentro i social non è nient'altro che la trasformazione del racconto della storia a seconda di quella che viene definita la media logic dai comunicatori. E la logica dei media non è l'interpretazione della complessità, ma è il racconto pubblico nel quale ci coinvolgiamo emozionalmente e nel quale dobbiamo trovare necessariamente qualcuno che vince e qualcuno che perde. E spesso, come giustamente dice Filippi nel suo ultimo libro, il racconto ci porta allo schierarci, non al definire un pensiero critico. Questo perché? Perché la disintermediazione vera non è lo sharing dei contenuti, ma la disintermediazione vera è che queste piattaforme aggirano l'unico grande medium che c'è sempre stato nella formazione del sapere: noi, cioè chi insegna. Il medium sostanzialmente nuovo e che appunto possiamo chiamare, perciò chiamata Google Generation, quella dei nostri ragazzi, la generazione Z, è quella della capacità di aggirare il vecchio medium, di chi mediava il sapere. Questa mediazione oggi andrebbe riportata dentro quello che noi chiamiamo appunto ambiente disintermediato, che disintermediato non è, come vi dicevo, e soprattutto andrebbe fatto un elemento, perché non è la distorsione. Noi siamo di fronte, noi la raccontiamo sempre come distorsione perché ci piace questa cosa della distopia, come se noi raccontassimo il futuro. In realtà noi siamo di fronte a qualcosa che sta cambiando velocemente, cioè nel senso che la storia viene raccontata attraverso la memoria e l'immaginario, che quindi non si tratta di storia, si tratta di passato, e che quindi noi dobbiamo attrezzare un racconto pubblico che è in grado di partire dal sentimento e portarli verso il pensiero critico. Detto questo, il motivo per cui alcuni profili dentro TikTok hanno successo, per esempio, c'è una professoressa delle scuole medie che si fa chiamare Prof, e su TikTok ha un successo clamoroso. Come fa? Fa una cosa semplice: utilizza quello che è uno degli elementi che noi riteniamo sbagliati, ed è vero, però lo porta verso il racconto della storia, cioè prende un elemento del presente, un po' come ha fatto Benedetta, no? nella sua relazione, e lo relaziona ad un elemento del passato, che può essere una colonna sonora, che può essere un racconto, può essere addirittura il tentativo, per esempio, prendere l'ultima canzone di Di Martino e Colapesce, Di Martino si chiama, sì, Colapesce, Propaganda, e da lì costruire poi il racconto della propaganda del fascismo. Propaganda, come la propaganda oggi sia un elemento ancora centrale. Questa dimensione però non riguarda solo la storia, perché pure la politica è diventata un'altra cosa dentro i social. E sappiamo bene quando storia e politica siano affratellate, no? Vivano una dimensione di scambio continuo. Del resto, quando noi parliamo di distorsione della storia, spesso parliamo di uso pubblico della storia, che ancora più spesso è uso politico della storia. Le cose che diceva adesso Benedetta sono queste: l'uso politico della storia, perché la storia sostanzialmente può definire e ridefinire il campo della politica attraverso la memoria. Ecco,
e la memoria è l'elemento centrale di tutto questo, di questa trasformazione, perché i social, che sono strutturati come se fossero dei piccoli microblog biografici, soprattutto la madre dei social, cioè Facebook, dove consente, e perciò è l'elemento per cui le generazioni più anziane l'hanno trovato come elemento di nuovo racconto pubblico, perché c'è la possibilità di mettere in campo i sentimenti. La storia non è fatta di sentimenti, o meglio, la storia usa i sentimenti dentro la memoria e la riporta a una dimensione razionale. Noi siamo in grado di partecipare a questa nuova sfida, perché questa è una nuova sfida, la sfida nella quale noi riacquistiamo come storici, come insegnanti, un ruolo pubblico, nel quale il nostro pubblico non è più solo quello qui presente, ma anche quello della rete. E quello della rete non ha un volto, ma una tastiera. E ha un elemento ancora più forte, cioè la metafora vera di tutta questa storia e dello schiacciamento che noi stiamo vivendo e della trasformazione della storia in immaginario della storia è l'elemento bidimensionale, cioè noi perdiamo la profondità. Tutto ciò che noi raccontiamo della storia serve per parlare del presente. Io lo immagino, per esempio, io ho da fare spesso nella mia regione a combattere con i neoborbonici. Ovviamente i neoborbonici mica vogliono di nuovo Franceschiello, il re borbonico, no, vogliono tutt'altro, vogliono raccontare quella storia per poter raccontare il loro sentirsi marginali nell'Italia del presente, nell'Italia la quale negli ultimi 30 anni ha di nuovo abbandonato il mezzogiorno. E utilizzano degli strumenti che sono la storia che loro pensano sia la storia e la raccontano fino al punto che da costruire dei nuovi immaginari. Vi invito a vedere una canzone di Povia, a vedere una canzone bella questa, nel senso del video di una canzone di Povia che si chiama A Sud, che evidentemente non c'è niente di storia. C'è tutto un racconto del presente con i malanni della politica del presente. E allora io ho la ricetta, non ho la ricetta, so però che noi non possiamo perdere questa partita. So che dobbiamo molto probabilmente partecipare ai gruppi, ma so che molto probabilmente dobbiamo cominciare a costruire una narrazione pubblica della storia in cui attraverso le pillole siamo in grado di lanciare pensieri lunghi. Perché il male non sono i social, è il presentismo, e il presentismo non l'hanno fatto i social sono il frutto del presentismo, perché il digitale vive del cosiddetto updatism. Che cos'è l'updatism? Update è aggiornare. No? Quando voi utilizzate il Word e scrivete, alla fine che fate quando uscite? Salvate, altrimenti perdete quello che avete scritto. Ma che cosa avete salvato? Avete salvato il presente, perché l'edizione passata non c'è più. E allora, in un ambiente in cui si salva il presente e si aggiorna in continuazione, pensate a quel gesto nel quale si aggiorna continuamente la bacheca di un social. Faccio così proprio perché sto parlando di un medium personale che è lo smartphone. Quello che noi abbiamo visto dopo un aggiornamento non riusciamo più a vederlo se non siamo stati in grado di memorizzarlo. Ed è difficile ritrovarlo, e allora quel passato è passato perché è continuamente aggiornato al presente, il futuro non c'è ancora, e allora, come avrebbe detto Luciano De Crescenzo, che come filosofo di strada, siamo in un presente continuo. E nel presente continuo la storia diventa bidimensionale, non tridimensionale, si perde la sua profondità, e con questo il pensiero critico, e allora la logica, l'elemento centrale di tutta questa ridimensione della storia è l'emozione, non più il razionale. Quando noi veniamo aggirati, e ho finito veramente, quando noi veniamo aggirati come medium, significa che non abbiamo più un ruolo nel quale dire: guardate, c'è una profondità, la storia non è un quadrato, è quasi sempre un cubo.
Per chi fosse interessato, io so che sono autorizzata a dirlo, so che ci sono degli insegnanti, allora proprio per dare degli strumenti in più anche per parlare di questi temi a scuola, l'Archivio Flamigni di Roma, potete andare sul sito che è archivioflamigni.org, offre un corso di formazione gratuito ai docenti che è aperto anche a persone interessate, è fatto di 5 incontri, si può fruire in streaming e si possono recuperare per la settimana successiva agli incontri. Io sono una delle docenti principali e ci saranno dei momenti di approfondimento, appunto non soltanto un po' le suggestioni critiche di oggi, ma proprio monograficamente sullo stragismo e il terrorismo di destra, sul terrorismo rosso, e suggerimenti su modalità per lavorare nelle scuole su questi temi e anche un po' suggerimenti su come gestire la rete nel reperimento delle fonti. Quindi se siete interessati andate sul sito dell'archivio. Grazie. Bene, io direi che siamo in chiusura. Ringrazio Benedetta Tobagi, Marcello Raveduto per le interessanti relazioni. Speriamo di rivedervi ancora a Udine. Ringrazio a voi per la presenza. Vi ricordo il prossimo appuntamento della Storia Distorta, che sarà mercoledì, il 30 novembre, con Francesco Filippi e Tommaso Specker, che faranno 2 relazioni e riflessioni sul fascismo, la memoria del fascismo in Italia e la memoria del nazismo in Germania, in un dialogo forse che ci racconterà qualcosa di nuovo e una angolatura diversa di leggere anche questo tipo di memoria. Grazie a tutte e a tutti.